Se ti chiedessi qual è la prima immagine che ti viene in mente pensando alle parole pronto soccorso in Sardegna, cosa risponderesti? Probabilmente penseresti a lunghe attese, a corridoi follati, barelle nei corridoi, medici e infermieri che corrono senza sosta. Un senso di caos, di emergenza perenne. Ma sai una cosa? Questa immagine non è nata per caso. È il risultato di scelte, di riforme, di eventi che messi in fila uno dopo l'altro hanno creato una tempesta perfetta. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui, sull'Isola in Forma. Oggi voglio portarti con me in questo viaggio per capire le radici profonde di questa crisi. Partiremo dal 2010, attraverseremo lo shock del Covid e atterreremo nella situazione critica di oggi. Perché solo capendo il passato possiamo pretendere un futuro diverso per la nostra salute. Questa non è solo cronaca, è la storia della tua salute, della salute dei tuoi cari. Se ti interessa approfondire l'argomento, trovi il video completo collegato a questo short. Grazie per la visita e passa una splendida giornata. Yacht da milioni di euro, boutique dove una borsa costa quanto uno stipendio annuale, spiagge che sembrano uscite da un sogno. Per il mondo intero Arzachena è questo. La Costa Smeralda, il paradiso creato dall'Aga Khan negli anni 60, la meta delle vacanze più esclusive del pianeta. Ma oggi ti porto dall'altra parte della cartolina, perché dietro quella vetrina dorata c'è un'altra Arzachena, una comunità di 13.000 anime che sta scoprendo con orrore di avere un problema. Un problema fatto di violenza, di omicidi, di giovani che si tolgono la vita in silenzio. E la domanda che dobbiamo farci è semplice, ma terribile. Com'è possibile che tutto questo accada proprio qui, nel cuore dell'Uso sardo? Resta con me, perché quello che ti sto per raccontare non è solo cronaca nera. È la storia di un paradosso crudele, di una comunità divisa in due, di ragazzi che gridano aiuto mentre il mondo intorno a loro brinda con champagne da 1.000 euro a bottiglia. Cominciamo dall'ultimo colpo al cuore. L'11 settembre 2025 Cinzia Pinna scompare. 33 anni di Castelsardo. Per 14 giorni interminabili una comunità intera ha sperato, cercato, pregato. Poi la verità peggiore. Il suo corpo viene trovato nelle campagne tra Palau e Arzachena. A confessare l'omicidio è Emanuele Ragnedda, 41 anni, imprenditore vitivinicolo. Un femminicidio che squarcia il velo su una violenza di genere che non risparmia nessuno, nemmeno in luoghi che sembrano più sereni. Ma Cinzia purtroppo è solo l'ultima vittima di una scia che stiamo per percorrere insieme. Trovi il resto del discorso nel mio video completo collegato a questo short. Mi piacerebbe molto leggere la tua esperienza. E detto ciò, grazie per la tua pazienza e ci vediamo al prossimo video. Buona giornata. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola in Forma. Immagini di svegliarti la mattina per andare all'università. Ti prepari, fai colazione, controlli di avere tutto in borsa, cellulari, portafoglio, chiavi e spray al peperoncino. No, non stai andando in un vicolo buio alle 3 di notte, stai semplicemente per prendere l'autobus. Un gesto normale, quotidiano, ma in Sardegna nel 2025 per alcune ragazze questo è diventato un atto di coraggio. Lo sapevi che persino un viaggio su un autobus nella nostra isola può trasformarsi in un'esperienza di paura? Che ci sono giovani studentesse che devono calcolare dove sedersi per non essere molestate? Che devono pensarci 2 volte prima di indossare una gonna? Questa non è una storia che arriva da chissà dove. Sta succedendo adesso, qui, sulla tratta San Luri-Cagliari. E quello che ti racconterò oggi non è solo cronaca, ma è il sintomo di una malattia profonda che la nostra Sardegna ancora non riesce a curare: la violenza contro le donne. Resta con me, perché questa è una storia che riguarda tutti noi, e i numeri che ti mostrerò ti faranno capire la gravità della situazione. Ti lascio il video completo alla fine di questo short nel caso tu fossi interessato o interessata a guardarlo. In ogni caso, grazie per il supporto, un abbraccio e stammi bene. Immagina di vivere in uno dei posti più belli del mondo. Mare cristallino, una storia che affonda le radici nella notte dei tempi. La Sardegna, un paradiso. Eppure, dentro, c'è un vuoto che divora.
un peso che non si riesce a spiegare, una stanchezza che non passa mai, neanche dopo aver dormito ore. Questo è quello che provano 145.000 sardi ogni singolo giorno. Quasi 1 su 10 di noi combatte una guerra silenziosa, una guerra contro un nemico invisibile che non fa rumore, ma che divora l'anima. La depressione. E c'è un dato che dovrebbe farci riflettere tutti. La Sardegna ha uno dei tassi più alti d'Italia di sintomi depressivi significativi e duraturi. Un primato terribile, vissuto troppo spesso in solitudine e vergogna. Ma qualcosa sta cambiando. Tra il 2022 e il 2023 i pazienti sardi trattati per depressione nei servizi pubblici sono triplicati. Da 10,5 a 37,5 ogni 10.000 abitanti, in un solo anno, triplicati. Cosa sta succedendo alla nostra isola? Siamo diventati improvvisamente tutti più depressi? O finalmente stiamo trovando il coraggio di dire no, sto male? Oggi ti porto dentro questa emergenza silenziosa. Ti racconto chi sono le persone che soffrono, quali sono le radici profonde del nostro male di vivere e perché forse stiamo finalmente imparando a chiedere aiuto. Ma ti racconto anche di speranza, di cure che funzionano, di persone che ce l'hanno fatta. Perché parlarne non è deprimersi, è il primo passo per guarire. Guarda il video completo sulla salute mentale qui in Sardegna. In descrizione trovi anche 4 libri da prendere su Amazon se ti interessa esaminare questo argomento complesso. Grazie per essere passato, un abbraccio e ti auguro un buon proseguimento di giornata. Immagina l'alba sulla statale 196 nel Campidano. Il cielo è ancora scuro, l'aria frizzante. Per migliaia di sardi come Giacomo Pilloni, 45 anni, è l'ora di correre al lavoro. Ma quel mattino dell'8 ottobre 2025 la routine si è spezzata in un attimo. Un'ombra nel buio, una manovra disperata, uno schianto violentissimo. Giacomo non ce l'ha fatta. E sai qual è la parte più agghiacciante? Secondo le testimonianze, tutto sarebbe iniziato da un monopattino, un semplice monopattino elettrico. Apparso dal nulla, su una strada statale, senza luci, senza giubbotto infrangente. Un fantasma sull'asfalto che ha innescato una catena di eventi finita in tragedia. È davvero possibile che un mezzo così piccolo possa causare la morte di un uomo? La risposta purtroppo è sì. E quello che scoprirai oggi ti farà guardare le strade sarde con occhi completamente diversi. Perché dietro la morte di Giacomo Pilloni si nasconde un'emergenza silenziosa che ci riguarda tutti. Un'emergenza fatta di regole ignorate, controlli inesistenti e testimonianze che raccontano di un Far West quotidiano sulle nostre strade. Resta con me, perché questa è una storia che devi ascoltare. Scoprirai tutto il discorso nel video completo. Grazie infinite per il tuo tempo, la tua attenzione e passi una bella giornata. Hai presente quel ronzio fastidioso che senti nelle sere d'estate? Quella zanzara che ti gira intorno mentre cerchi di goderti il fresco dopo una giornata di caldo? Ecco, immagina per un attimo che quella puntura, quella piccola e banale puntura, possa trasportare qualcosa di molto più serio di un semplice prurito. Immagina di essere nel tuo giardino, a Oristano, o Cabras, o in uno dei tanti paesi vicini agli stagni. È agosto, fa un caldo maledetto, sei riuscito a prendere il fresco. Una zanzara ti punge. Niente di strano, succede ogni sera. Ma quella zanzara potrebbe essere portatrice di un virus che, nel peggiore dei casi, può ucciderti. Non è un film dell'orrore, non è fantascienza, è la realtà della Sardegna del 2025. Nell'Oristanese solo quest'anno ci sono stati 39 contagi confermati di febbre del Nilo occidentale, il West Nile virus. 39 persone che hanno sviluppato sintomi. 4 di loro non ce l'hanno fatta. 4 vite spezzate da una puntura di zanzara. Qui nella nostra isola. Ma la cosa che forse ti sorprenderà di più è questa. Quei 39 casi sono solo la punta dell'iceberg. Gli esperti stimano che in tutta Italia ci siano state oltre 10.000 infezioni da West Nile nel 2025. 10.000. La maggior parte delle persone non sa nemmeno di essere stata infettata, perché l'80% dei casi è asintomatico. Ma quell'altro 20%, di quello dobbiamo parlare. Oggi ti racconto una storia che parte da lontano, dall'Uganda del 1937, attraversa l'Africa e l'Europa e arriva dritta dritta nelle nostre case, nei nostri giardini, nei nostri stagni. È la storia di come un virus, le zanzare e i cambiamenti climatici stiano creando una tempesta perfetta, proprio qui, in Sardegna. E soprattutto è la storia di cosa possiamo fare noi per proteggerci. Resta con me,
perché questa è la cronaca di un cambiamento che sta trasformando la nostra terra. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola in Forma. Questo è solo un assaggio. Nel video lungo ti spiego tutto nei dettagli. Grazie anche oggi per la visione. Se ti capita, ammazza le zanzare anche da parte mia e ci vediamo al prossimo video. Immagina di svegliarti e vedere il cielo rosso sopra casa tua, di sentire l'odore acre del fumo che entra dalle finestre, di guardare verso la montagna che conoscevi da una vita e vederla trasformata in un inferno di fiamme. Non è un film, è quello che hanno vissuto migliaia di sardi nell'estate del 2025. E quest'anno è stato davvero critico. Ogni estate la nostra isola si risveglia sotto una cappa di fumo, ma il 2025 ha segnato un punto di non ritorno. I numeri sono chiari, drammatici, impossibili da ignorare. Oltre 3.000 ettari bruciati solo in Sardegna. Per darti un'idea, parliamo di una superficie grande quanto più di 4.000 campi da calcio, andati in fumo. Ma il dato più agghiacciante non è questo, è che la metà di questi incendi è stata appiccata volontariamente. Qualcuno, in carne e ossa, sta bruciando la nostra terra. Oggi ti racconto l'emergenza incendi del 2025, come non l'hai mai sentita. Con i dati, con le storie, con la cronaca di un'isola che continua a bruciare anno dopo anno. E ti spiego perché dietro ogni fiamma c'è molto più di un semplice rogo. C'è l'abbandono, la criminalità, il cambiamento climatico e una terra che muore lentamente. Le immagini fanno paura, ma i numeri lo fanno ancora di più. Ti spiego tutto nel video completo. Metti un like se anche tu pensi che la Sardegna meriti più protezione e iscriviti al canale per aiutarmi a far conoscere la verità dietro questi incendi. Grazie mille per la visione, stammi bene e passa un buon proseguimento di giornata. Hai presente, no, quel ronzio fastidioso che senti nel sere d'estate? Quella zanzara che ti gira intorno mentre cerchi di goderti il fresco dopo una lunga giornata di caldo? Ecco, immagina per un attimo che quella puntura, quella piccola e banale puntura, possa trasportare qualcosa di molto più serio di un semplice prurito. Immagina di essere nel tuo giardino, a Oristano, a Cabras o in uno dei tanti paesi vicino agli stagni. È agosto, fa un dannato caldo, sei uscito a prendere il fresco. Una zanzara ti punge, niente di strano, succede ogni sera. Ma quella zanzara potrebbe essere portatrice di un virus che nel peggiore dei casi può ucciderti. No, non è un film dell'orrore, non è fantascienza, è la realtà della Sardegna del 2025. Cagliari, scoperto porto dell'hashish, sequestrati 317 kg in Sardegna. La Sardegna detiene un primato nazionale che nessuno vorrebbe. 2/3 di tutta la cannabis sequestrata in Italia nel 2024 arriva dalla nostra isola. Oltre 100.000 piante scoperte in un solo anno. Il porto di Cagliari è diventato il punto d'ingresso numero 1 per l'hashish in Italia. E i sequestri di droghe sintetiche? Aumentati dell'8.240%. Ma c'è qualcosa che non torna in questi numeri. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola in Forma. Metti like e iscriviti per scoprire nuovi approfondimenti sui problemi che colpiscono la nostra terra. E a proposito, ti rimando al video completo di questo argomento se vuoi saperne di più. Grazie per il supporto e stammi bene. Ciao. Droghe sintetiche in Sardegna. Da 5 dosi nel 2023 a 417 nel 2024. Un aumento dell'8.240%. E la cocaina? Più 48,5%. La nostra isola non è più quella di una volta. La cannabis è solo la punta dell'iceberg. Il report del Viminale evidenzia una crescita drammatica anche per altre sostanze stupefacenti che stanno invadendo la Sardegna. Iniziamo dalla cocaina. Nel 2023 nella nostra isola erano stati sequestrati 114 kg di cocaina. Nel 2024 169,35 kg, un salto del 48,5% in 12 mesi. Quasi la metà in più di polvere bianca che circola nelle nostre città. L'hashish segue la stessa tendenza preoccupante. Nel 2023 ne erano stati fermati 240,64 kg. Quest'anno siamo arrivati a 383,53 kg. L'aumento qui è ancora più pesante, più 59,4%, quasi il 60% in più di hashish sequestrato in Sardegna rispetto all'anno scorso. Ma preparati, perché il dato che davvero spaventa riguarda le droghe sintetiche. Ecstasy, anfetamine, metanfetamine, nuove sostanze psicoattive che arrivano dai laboratori clandestini dell'Est Europa. Nel 2023 in Sardegna erano state sequestrate appena 5 dosi in polvere. Nel 2024 417 dosi, hai capito bene. Da 5 a 417 dosi,
un aumento dell'8.240%, un numero che ti lascia senza fiato. Sardegna, pronto soccorso bloccato, solo 53%. La Sardegna è ultima in Italia per il trattamento degli ictus ischemici. Solo il 42,3% degli infarti viene trattato in tempo, contro una media nazionale del 56%. E in pronto soccorso? Appena il 53% delle visite viene eseguito nei tempi previsti. Il report Agenas 2024 boccia la nostra isola sulle cure salvavita. Resta fino alla fine per scoprire tutti i dati allarmanti che riguardano la sanità sarda e cosa significa questo per te e la tua famiglia. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola in Forma. Prima di continuare ti chiedo di iscriverti per rimanere aggiornato sulla Sardegna, lasciare like al video e di commentare così da poter discutere insieme di questa situazione interessante e allo stesso tempo preoccupante. Il sabato sera di diverse settimane fa, a Cagliari, un quindicenne accoltella un coetaneo in pieno centro. 3 coltellate, vittima in chirurgia toracica. L'aggressore arrestato per tentato omicidio. Quello che sta succedendo nelle nostre piazze è allarmante. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola in Forma. Iscriviti al canale e resta fino alla fine per capire perché questi giovani ragazzi arrivano a questo punto. L'aggressione è avvenuta un sabato sera tra le 20 e le 21 in via Sicilia, all'incrocio con via Napoli, nel cuore della Marina di Cagliari. Dopo un battibecco, spintoni e schiaffi, uno dei 2 ragazzi è stato un coltello da cucina lungo 30 cm e ha colpito il coetaneo almeno 3 volte. Decine di testimoni hanno assistito alla scena, tra cui gli amici della vittima. Il quindicenne ferito, residente tra Capoterra e Quartucciu, è stato trasferito d'urgenza all'ospedale Bruzzu, nel reparto di chirurgia toracica. Prognosi riservata, ma non è in pericolo di vita. L'aggressore, un calaritano di 15 anni, è stato arrestato poche ore dopo dai carabinieri e dalla polizia e trasferito all'istituto di prima accoglienza per minorenni a Quartucciu. Ma qual è stata la vera causa di tanta violenza? Secondo gli inquirenti, futili motivi, ma le indagini hanno rivelato che dietro c'era uno screzio avvenuto qualche giorno prima. I 2 si conoscevano solo di vista. Solo 1161 aziende sarde hanno investito in digitale nel 2024, su decine di migliaia di imprese. Il 70% delle nostre imprese non investe nel futuro e quando chiudono, diciamo, colpa della crisi. Ma la crisi siamo noi. Questo video parla di un problema di cui nessuno vuole parlare. La Sardegna sta perdendo il treno dell'innovazione e quando perdi questo treno non torni più indietro. I dati che ti mostro oggi vengono dall'Istat, elaborati da Confartigianato Imprese Sardegna. Numeri ufficiali, non opinioni. Ti mostrerò perché le nostre imprese stanno frenando, quali sono le conseguenze reali per i lavoratori sardi e cosa possiamo fare prima che diventi troppo tardi. Perché qui non si parla solo di tecnologia, si parla di lavoro, di futuro, di restare o andarsene. Resta fino alla fine, i numeri peggiori arrivano dopo. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola in Forma. Aiutami subito a rompere il silenzio su questo argomento cruciale per il futuro della Sardegna. Metti mi piace e iscriviti al canale per far viaggiare l'informazione. Immagina un mondo in cui il tuo lavoro, un pilastro della nostra comunità da generazioni, è improvvisamente minacciato da qualcosa di invisibile. Per i sardi questo non è un romanzo distopico, è l'impatto reale dell'intelligenza artificiale che sta rimodellando le loro antiche industrie. La nostra cultura unica resisterà a questa ondata tecnologica o la forza lavoro dell'isola si trasformerà in modo irriconoscibile? Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola in Forma. Se vuoi capire come l'intelligenza artificiale cambierà il lavoro in Sardegna, iscriviti al canale e attiva la campanella per non perdere le analisi sui problemi della nostra isola. Oggi parliamo di un problema che nessuno sta affrontando apertamente in Sardegna. L'intelligenza artificiale sta per cambiare radicalmente il mercato del lavoro. E non sto parlando di fantascienza in un futuro lontano, sto parlando di adesso. I dati che ti mostrerò vengono da fonti ufficiali, Istat, Confartigianato Imprese Sardegna, Eurostat, numeri reali, non opinioni. In questo video scoprirai quanti lavoratori sardi rischiano di perdere il posto a causa dell'automazione, quali settori tradizionali della nostra isola sono più vulnerabili, perché le nostre imprese non sono pronte e soprattutto cosa possiamo fare concretamente prima che sia troppo tardi. Perché il problema non è l'intelligenza artificiale in sé, il problema è che la Sardegna non si sta preparando abbastanza velocemente. 7 morti ogni 100.000 abitanti. La Sardegna è la regione più pericolosa d'Italia per mortalità stradale, più pericolosa del Veneto, più pericolosa della Lombardia.
Nel 2024 113 persone non sono tornate a casa, 113 famiglie distrutte. Perché? Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola Informa. In questo video ti mostro i numeri reali degli incidenti stradali in Sardegna nel 2024, dati che arrivano dall'ACI e dall'Istat. Ti spiego le cause profonde che nessuno racconta e ti mostro che le soluzioni esistono, ma vanno oltre le linee bianche nell'asfalto. Perché il problema non sono solo le strade, il problema è un sistema che non funziona. E oggi andiamo a fondo. Resta fino alla fine, perché scoprirai cosa possiamo fare tutti noi per cambiare questa situazione. Se vuoi rimanere informato su cronache e problemi reali della Sardegna, iscriviti al canale e attiva la campanella. 42 siti UNESCO del Mediterraneo rischiano di scomparire entro il 2100. La Sardegna ne ha 2. Barumini e le Domus de Janas potrebbero non esistere più per i nostri nipoti. Cosa sta succedendo? Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola Informa. Per non perdere l'analisi completa su come salvare il patrimonio UNESCO in Sardegna prima che sia troppo tardi, metti like e iscriviti. Nel 2025 la Sardegna ha ottenuto il secondo riconoscimento UNESCO con le Domus de Janas, 3.500 tombe preistoriche sparse in 100 comuni. Un traguardo storico, ma dietro la celebrazione si nasconde una realtà preoccupante. In questo video ti mostro i numeri reali delle minacce ai nostri siti UNESCO, i dati sul cambiamento climatico, la pressione turistica record del 2024 e i conflitti tra conservazione e sviluppo. Ti spiego cosa rischiamo di perdere e cosa possiamo fare prima che sia troppo tardi. Allerta shock a Cagliari. Il nubifragio della notte ha trasformato Pirri in un fiume in piena. Via Balilla e Piazza Italia sott'acqua, residenti con l'acqua alle ginocchia. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola Informa. Se anche tu vuoi rimanere aggiornato sulle emergenze e i problemi della Sardegna, iscriviti al canale e metti like per supportare questa divulgazione. L'emergenza è scattata nella notte tra sabato e domenica a Pirri, municipalità di Cagliari, nonostante l'allerta meteo arancione. L'acqua piovana non drenata è scesa dalle zone di Monreale e Barraccamanna, trasformando il quartiere in una piscina naturale in pochi minuti. Le serrande dei negozi e i garage sono stati sommersi. Piazza Italia e via Santa Maria Chiara sono state le zone più colpite. Ma questo non è un evento isolato. Pirri si allaga a ogni pioggia intensa. Le cisterne di accumulo installate dal comune di Cagliari si sono dimostrate inefficaci. Ma qual è la vera causa per cui il centro di Pirri continua a trasformarsi in Venezia nonostante gli interventi? Il problema è un sistema di drenaggio inadeguato, unito alla conformazione naturale del terreno. I residenti di Pirri, nel capoluogo sardo, vivono ormai tra ansia e rassegnazione, costretti a usare paratie a ogni temporale e a subire danni costanti. È necessaria una soluzione definitiva, non solo palliativi. Iscriviti e commenta. Secondo te il comune dovrebbe intervenire subito? Metti like se pensi che i residenti meritino una soluzione definitiva. Grazie anche oggi per avermi seguito. Ci rivediamo al prossimo aggiornamento dalla Sardegna. Ciao e passa una grande giornata. Ogni nubifragio trasforma Pirri in un fiume in piena. Quante volte dobbiamo ancora vivere questa emergenza? Nella notte tra sabato e domenica scorsi un violento nubifragio ha allagato nuovamente Pirri, con strade allagate e case invase dall'acqua. Non si tratta più di un episodio isolato, ma di una crisi strutturale ben conosciuta, documentata dall'Unione Sarda e altri media locali. Nel video completo scoprirai i numeri reali, le cause profonde e le soluzioni proposte per risolvere finalmente questa crisi. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola Informa. Se anche tu hai paura ogni volta che piove forte a Pirri, iscriviti per restare aggiornato su questa emergenza e lascia un like per dire basta agli allagamenti. In Sardegna 128.000 famiglie vivono in condizioni di povertà relativa nel 2024, un aumento rispetto all'anno scorso. Quante persone devono ancora soffrire prima che si agisca davvero? Nel video che ti consiglio di vedere se sei interessato a saperne di più, analizzeremo i numeri reali, le cause profonde e le soluzioni possibili per questa emergenza sociale. In Sardegna l'importo medio della pensione è 867 euro al mese, molto sotto la media nazionale di 1020 euro. Sai che oltre il 63% dei pensionati sardi riceve meno di 1000 euro? Parliamo di tante persone con redditi bassi in una regione dove il costo della vita è sempre più alto. Nella versione più lunga di questo video scopriremo tutti i numeri, le cause e le proposte per migliorare la vita dei nostri pensionati.
Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola Informa. Se la situazione delle pensioni in Sardegna ti tocca da vicino, iscriviti al canale e metti un like per far sentire la voce dei nostri pensionati. 1 su 6 adolescenti sardi abbandona la scuola, il secondo tasso più alto d'Italia. 1 su 4 non fa mai sport, il dato peggiore del paese. E quando hanno bisogno di aiuto psicologico, ci sono solo 18 posti letto in tutta la Sardegna. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola Informa. Oggi parliamo di un problema di cui nessuno vuole parlare. I nostri ragazzi stanno male e i numeri lo dimostrano. I dati che ti mostro vengono dal 16° Atlante dell'infanzia a rischio di Save the Children, intitolato Senza filtri. Numeri ufficiali, non opinioni. Nel video intero scoprirai perché la Sardegna è il secondo tasso più alto di dispersione scolastica in Italia, cosa fanno i nostri adolescenti nel tempo libero, perché quasi 1 su 4 non fa sport e soprattutto cosa possiamo fare concretamente prima che un'intera generazione venga persa. Perché qui non si parla di statistiche, si parla del futuro della nostra isola. Entro i prossimi anni la Sardegna potrebbe vedere crescere enormemente il numero di pale eoliche. Una trasformazione che qualcuno definisce necessaria e altri temono come un possibile degrado irreversibile. Energia sostenibile o rischio per il nostro paesaggio? La strada che sceglieremo influenzerà il futuro della nostra isola. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola Informa. Se vuoi sapere cosa sta cambiando nei Sulcis con le nuove pale eoliche, iscriviti e lascia un like, così portiamo più voce alle comunità che vivono a questi territori. Il dibattito sull'installazione dei parchi eolici in Sardegna è sempre più acceso, quasi esplosivo. Le fonti ufficiali della regione parlano chiaro. C'è la volontà di aumentare in modo significativo la quota di energia rinnovabile, portandola a livelli mai raggiunti prima. Ma la domanda che molti si fanno è la stessa. A quale prezzo? Ti invito a guardare il video completo, dove analizzeremo i numeri più aggiornati, le ragioni dietro questa accelerazione e le posizioni, spesso contrastanti, delle comunità locali. Ci addentreremo in un confronto che divide paesi, associazioni, amministratori e cittadini. E capiremo insieme se le pale eoliche rappresentano un passo avanti per la Sardegna, o se rischiamo di trasformare paesaggi e territori unici al mondo. Settembre 2018. Un lago tranquillo, l'Omodeo, diventa teatro di uno dei delitti più scioccanti della cronaca nera sarda. Manuel Careddu, 18 anni, scompare da Macomere e pochi giorni dopo emergono le prime verità. È stato attirato in un agguato, ucciso brutalmente e gettato in acqua da ragazzi poco più grandi di lui. A confermare la dinamica è il tribunale di Oristano. Ma questa storia, per quanto terribile, non è un caso isolato. È il simbolo di qualcosa di più grande. La crescita della violenza giovanile e del disagio sociale in Sardegna. Oggi entriamo dentro quel mondo, senza filtri. Se vuoi che casi come quello di Manuel non vengano dimenticati, lascia un like e iscriviti. Aiutiamo insieme a far sentire la voce della Sardegna. Quando si parla di turismo in Sardegna, l'immaginario corre subito verso spiagge da sogno, paesaggi incontaminati e milioni di turisti che in estate riempiono l'isola. Nel 2024 l'isola ha registrato 18,9 milioni di presenze turistiche, crescita del 15,4% rispetto al 2023, con 10 milioni di presenze internazionali, il miglior risultato di sempre, superando persino i livelli pre-pandemici del 2019. Ma dietro quella cartolina perfetta c'è un mondo che in pochi raccontano, quello dei lavoratori stagionali, ed è qui che emergono numeri, testimonianze e realtà che stridono violentemente con l'immagine patinata dell'isola turistica. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola Informa. Se vuoi capire davvero cosa succede nel lavoro stagionale in Sardegna, iscriviti, lascia un like e dai un'occhiata al video completo dove ogni dato ti sarà raccontato. Ci sono numeri che non dovrebbero mai diventare abitudine, numeri che, quando li leggi, ti gelano il sangue più di una notte di maestrale. 914 persone in meno, solo nel 2024, 100.000 in 10 anni. È come se ogni 12 mesi un intero paese sardo scomparisse dalla mappa. E il taglio che fa più male è uno. Non sono gli anziani a partire, sono i giovani, quelli tra i 18 e i 34 anni, quelli che dovrebbero rappresentare il domani, e che invece chiudono la valigia e se ne vanno. La Sardegna sta spegnendo, lentamente, giorno dopo giorno. E questa, anche se nessuno sembra volerlo ammettere davvero, è la più grande crisi demografica della nostra storia recente. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola Informa. E prima di andare avanti, se anche tu senti che il futuro della nostra terra ti tocca dentro, lascia un like e iscriviti. Più siamo, più possiamo far arrivare questa realtà dove serve. La verità è che la Sardegna sta cambiando. Le Baleari crescono, le Canarie crescono, noi no. Dal 2016 al 2025 abbiamo perso il 5,8% dei residenti.
Nel 2023 sono nati 7.242 bambini, ma i decessi sono stati oltre 18.700. Ogni nuovo vagito viene sommerso da 3 silenzi. Età media 49 anni, 281 anziani ogni 100 giovani. E mentre noi ci raccontiamo che siamo abituati, che i paesi si svuotano da sempre, i dati ci urlano un'altra storia. I giovani sardi stanno scappando. E allora facciamo questo viaggio. Guardiamo la realtà senza filtri. Mentre tu dormi, loro sono svegli. Mentre tu sei sicuro, loro corrono verso il pericolo. Nel 2024 il 118 sardo ha gestito 214.574 richieste di soccorso. Gli soccorritori hanno volato 2.135 volte, affrontando venti, pioggia e montagne impervie. Il soccorso alpino ha effettuato 12.063 missioni in tutta Italia, salvando 11.789 persone. Chi sono i veri eroi della Sardegna? Non indossano mantello, non fanno passerelle. Indossano divisa, casco, zaino e ogni giorno rischiano la vita per chi non può difendersi. Viviamo in un'isola di bellezza straordinaria, ma anche di rischi nascosti. Montagne impervie che sembrano dolci da lontano, mari tempestosi che cambiano direzione in pochi minuti, strade isolate, paesi lontano dai servizi di emergenza. Ogni giorno, quando la vita vacilla, quando un cuore smette di battere o un piede scivola su una roccia, ci sono loro. I vigili del fuoco, i carabinieri, i medici del 118, i soccorritori alpini e speleologici, i volontari della protezione civile. Persone comuni che compiono gesti straordinari. Il video completo che troverai collegato a questo short non è solo un ringraziamento generico, è un racconto dei numeri reali, delle storie vere, delle decisioni immediate, della fatica fisica e psicologica, del carico invisibile che portano sulle spalle, perché la loro dedizione non può rimanere silenziosa. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola Informa. Prima di scoprire chi sono davvero gli eroi silenziosi della Sardegna, iscriviti e lascia un like. Così, oltre a supportarmi e a spronarmi a continuare a portare questi contenuti, resti sempre aggiornato sulle storie che contano davvero. Mentre guardi questo video, in questo preciso istante, in un remoto paese della Barbagia una giovane ragazza sta lottando con la mancanza di internet per completare i suoi compiti scolastici. Sta aspettando che una pagina si carichi, che un video si avvii, che un file venga scaricato. Minuti che diventano ore, frustrazione che diventa rassegnazione. Ogni click che non risponde, ogni caricamento che si interrompe è un piccolo ostacolo che si accumula, fino a diventare un muro invisibile davanti ai suoi sogni e alla sua educazione. Immagina la frustrazione di dover ricominciare da capo ogni volta che la connessione cade, di perdere il lavoro fatto, di vedere i compagni di classe andare avanti mentre tu resti bloccato davanti a uno schermo che non risponde. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola Informa. Se vuoi capire davvero cosa significa vivere senza internet in Sardegna e sostenere queste storie, iscriviti al canale, lascia un like e guarda il video completo, dove parlo del problema della mancanza di connessione in Sardegna. Insieme possiamo far sentire la voce di chi oggi è tagliato fuori. Dicembre 2025. A Sassari l'acqua esce dal rubinetto solo 12 ore al giorno. A Nuoro le chiusure proseguono da quasi un anno, a giorni alterni. Nel Sulcis gli invasi sono al 25% della capacità e in comuni come Sorso, Sennori, Ittiri, l'acqua viene razionata con interruzioni notturne che partono dalle 3 del pomeriggio e si protraggono fino alle 6 del mattino. La Sardegna, circondata dal mare, circondata da acqua, sta letteralmente morendo di sete. Non è un'emergenza temporanea durata pochi mesi, è il risultato di anni di siccità strutturale. Un cambiamento climatico accelerato e una rete idrica che perde oltre la metà dell'acqua trasportata. Questo è il racconto di come la nostra isola sta affrontando una delle crisi più drammatiche della sua storia recente. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola Informa. Per non perdere approfondimenti su ciò che sta accadendo in Sardegna, iscriviti al canale e sostieni il video con un like. Se ti chiedessi qual è la prima immagine che ti viene in mente pensando alle parole pronto soccorso in Sardegna, cosa risponderesti? Probabilmente penseresti a lunghe attese, a corridoi follati, barelle nei corridoi, medici e infermieri che corrono senza sosta. Un senso di caos, di emergenza perenne. Ma sai una cosa? Questa immagine non è nata per caso. È il risultato di scelte, di riforme, di eventi che messi in fila uno dopo l'altro hanno creato una tempesta perfetta. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui, sull'Isola Informa. Oggi voglio portarti con me in questo viaggio per capire le radici profonde di questa crisi. Partiremo dal 2010, attraverseremo lo shock del Covid e atterreremo nella situazione critica di oggi. Perché solo capendo il passato possiamo pretendere un futuro diverso per la nostra salute. Questa non è solo cronaca, è la storia della tua salute, della salute dei tuoi cari.
Se ti interessa approfondire l'argomento, trovi il video completo collegato a questo short. Grazie per la visita e passa una splendida giornata. Yacht da milioni di euro, boutique dove una borsa costa quanto uno stipendio annuale, spiagge che sembrano uscite da un sogno. Per il mondo intero Arzachena è questo. La Costa Smeralda, il paradiso creato dall'Aga Khan negli anni 60, la meta delle vacanze più esclusive del pianeta. Ma oggi ti porto dall'altra parte della cartolina, perché dietro quella vetrina dorata c'è un'altra Arzachena, una comunità di 13.000 anime che sta scoprendo con orrore di avere un problema. Un problema fatto di violenza, di omicidi, di giovani che si tolgono la vita in silenzio. E la domanda che dobbiamo farci è semplice, ma terribile. Com'è possibile che tutto questo accada proprio qui, nel cuore dell'Uso sardo? Resta con me, perché quello che ti sto per raccontare non è solo cronaca nera. È la storia di un paradosso crudele, di una comunità divisa in due, di ragazzi che gridano aiuto mentre il mondo intorno a loro brinda con champagne da 1.000 euro a bottiglia. Cominciamo dall'ultimo colpo al cuore. L'11 settembre 2025 Cinzia Pinna scompare. 33 anni di Castelsardo. Per 14 giorni interminabili una comunità intera ha sperato, cercato, pregato. Poi la verità peggiora. Il suo corpo viene trovato nelle campagne tra Palau e Arzachena. A confessare l'omicidio è Emanuele Ragnedda, 41 anni, imprenditore vitivinicolo. Un femminicidio che squarcia il velo su una violenza di genere che non risparmia nessuno, nemmeno in luoghi che sembrano più sereni. Ma Cinzia purtroppo è solo l'ultima vittima di una scia che stiamo per percorrere insieme. Trovi il resto del discorso nel mio video completo collegato a questo short. Mi piacerebbe molto leggere la tua esperienza. E detto ciò, grazie per la tua pazienza e ci vediamo al prossimo video. Buona giornata. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola in Forma. Immagini svegliarti la mattina per andare all'università. Ti prepari, fai colazione, controlli di avere tutto in borsa, cellulari, portafoglio, chiavi e spray al peperoncino. No, non stai andando in un vicolo buio alle 3 di notte. Stai semplicemente per prendere l'autobus. Un gesto normale, quotidiano, ma in Sardegna nel 2025 per alcune ragazze questo è diventato un atto di coraggio. Lo sapevi che persino un viaggio su un autobus nella nostra isola può trasformarsi in un'esperienza di paura? Che ci sono giovani studentesse che devono calcolare dove sedersi per non essere molestate? Che devono pensarci 2 volte prima di indossare una gonna? Questa non è una storia che arriva da chissà dove. Sta succedendo adesso, qui, sulla tratta San Luri-Cagliari. E quello che ti racconterò oggi non è solo cronaca, ma il sintomo di una malattia profonda che la nostra Sardegna ancora non riesce a curare, la violenza contro le donne. Resta con me, perché questa è una storia che riguarda tutti noi, e i numeri che ti mostrerò ti faranno capire la gravità della situazione. Ti lascio il video completo alla fine di questo short, nel caso tu fossi interessato o interessata a guardarlo. In ogni caso, grazie per il supporto, un abbraccio e stammi bene. Immagina di vivere in uno dei posti più belli del mondo. Mare cristallino, una storia che affonda le radici nella notte dei tempi. La Sardegna, un paradiso. Eppure, dentro, c'è un vuoto che divora, un peso che non si riesce a spiegare, una stanchezza che non passa mai, neanche dopo aver dormito ore. Questo è quello che provano 145.000 sardi, ogni singolo giorno. Quasi 1 su 10 di noi combatte una guerra silenziosa, una guerra contro un nemico invisibile che non fa rumore, ma che divora l'anima. La depressione. E c'è un dato che dovrebbe farci riflettere tutti. La Sardegna ha uno dei tassi più alti d'Italia di sintomi depressivi significativi e duraturi. Un primato terribile, vissuto troppo spesso in solitudine e vergogna. Ma qualcosa sta cambiando. Tra il 2022 e il 2023 i pazienti sardi trattati per depressione nei servizi pubblici sono triplicati. Da 10,5 a 37,5 ogni 10.000 abitanti, in un solo anno, triplicati. Cosa sta succedendo alla nostra isola?
Siamo diventati improvvisamente tutti più depressi? O finalmente stiamo trovando il coraggio di dire no, sto male? Oggi ti porto dentro questa emergenza silenziosa. Ti racconto chi sono le persone che soffrono, quali sono le radici profonde del nostro male di vivere e perché forse stiamo finalmente imparando a chiedere aiuto. Ma ti racconto anche di speranza, di cure che funzionano, di persone che ce l'hanno fatta. Perché parlarne non è deprimersi, è il primo passo per guarire. Guarda il video completo sulla salute mentale qui in Sardegna. In descrizione trovi anche 4 libri da prendere su Amazon se ti interessa esaminare questo argomento complesso. Grazie per essere passato, un abbraccio e ti auguro un buon proseguimento di giornata. Immagina l'alba sulla statale 196 nel Campidano. Il cielo è ancora scuro, l'aria frizzante. Per migliaia di sardi come Giacomo Pilloni, 45 anni, è l'ora di correre al lavoro. Ma quel mattino dell'8 ottobre 2025 la routine si è spezzata in un attimo. Un'ombra nel buio, una manovra disperata, uno schianto violentissimo. Giacomo non ce l'ha fatta. E sai qual è la parte più agghiacciante? Secondo le testimonianze, tutto sarebbe iniziato da un monopattino, un semplice monopattino elettrico. Apparso dal nulla, su una strada statale, senza luci, senza giubbotto infrangente. Un fantasma sull'asfalto che ha innescato una catena di eventi finita in tragedia. È davvero possibile che un mezzo così piccolo possa causare la morte di un uomo? La risposta purtroppo è sì. E quello che scoprirai oggi ti farà guardare le strade sarde con occhi completamente diversi. Perché dietro la morte di Giacomo Pilloni si nasconde un'emergenza silenziosa che ci riguarda tutti. Un'emergenza fatta di regole ignorate, controlli inesistenti e testimonianze che raccontano di un Far West quotidiano sulle nostre strade. Resta con me, perché questa è una storia che devi ascoltare. Scoprirai tutto il discorso nel video completo. Grazie infinite per il tuo tempo, la tua attenzione e passi una bella giornata. Hai presente quel ronzio fastidioso che senti nelle sere d'estate? Quella zanzara che ti gira intorno mentre cerchi di goderti il fresco dopo una giornata di caldo? Ecco, immagina per un attimo che quella puntura, quella piccola e banale puntura, possa trasportare qualcosa di molto più serio di un semplice prurito. Immagina di essere nel tuo giardino, a Oristano, o Cabras, o in uno dei tanti paesi vicino agli stagni. È agosto, fa un caldo maledetto, sei riuscito a prendere il fresco. Una zanzara ti punge. Niente di strano, succede ogni sera. Ma quella zanzara potrebbe essere portatrice di un virus che, nel peggiore dei casi, può ucciderti. Non è un film dell'orrore, non è fantascienza, è la realtà della Sardegna del 2025. Nell'Oristanese solo quest'anno ci sono stati 39 contagi confermati di febbre del Nilo occidentale, il West Nile virus. 39 persone che hanno sviluppato sintomi. 4 di loro non ce l'hanno fatta. 4 vite spezzate da una puntura di zanzara. Qui nella nostra isola. Ma la cosa che forse ti sorprenderà di più è questa. Quei 39 casi sono solo la punta dell'iceberg. Gli esperti stimano che in tutta Italia ci siano state oltre 10.000 infezioni da West Nile nel 2025. 10.000! La maggior parte delle persone non sa nemmeno di essere stata infettata, perché l'80% dei casi è asintomatico. Ma quell'altro 20%, di quello dobbiamo parlare. Oggi ti racconto una storia che parte da lontano, dall'Uganda del 1937. Attraversa l'Africa e l'Europa e arriva dritta dritta nelle nostre case, nei nostri giardini, nei nostri stagni. È la storia di come un virus, le zanzare e i cambiamenti climatici stiano creando una tempesta perfetta, proprio qui, in Sardegna. E soprattutto è la storia di cosa possiamo fare noi per proteggerci. E sta con me, perché questa è la cronaca di un cambiamento che sta trasformando la nostra terra. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola in Forma. Questo è solo un assaggio. Nel video lungo ti spiego tutto nei dettagli. Grazie anche oggi per la visione. Se ti capita, ammazza le zanzare anche da parte mia e ci vediamo al prossimo video. Immagina di svegliarti e vedere il cielo rosso sopra casa tua, di sentire l'odore acre del fumo che entra dalle finestre, di guardare verso la montagna che conoscevi da una vita e vederla trasformata in un inferno di fiamme. Non è un film, è quello che hanno vissuto migliaia di sardi nell'estate del 2025. E quest'anno è stato davvero critico. Ogni estate la nostra isola si risveglia sotto una cappa di fumo, ma il 2025 ha segnato un punto di non ritorno. I numeri sono chiari, drammatici, impossibili da ignorare. Oltre 3.000 ettari bruciati solo in Sardegna.
Per darti un'idea, parliamo di una superficie grande quanto più di 4.000 campi da calcio, andati in fumo. Ma il dato più agghiacciante non è questo, è che la metà di questi incendi è stata appiccata volontariamente. Qualcuno, in carne e ossa, sta bruciando la nostra terra. Oggi ti racconto l'emergenza incendi del 2025, come non l'hai mai sentita. Con i dati, con le storie, con la cronaca di un'isola che continua a bruciare anno dopo anno. E ti spiego perché dietro ogni fiamma c'è molto più di un semplice rogo. C'è l'abbandono, la criminalità, il cambiamento climatico e una terra che muore lentamente. Le immagini fanno paura, ma i numeri lo fanno ancora di più. Ti spiego tutto nel video completo. Metti un like se anche tu pensi che la Sardegna meriti più protezione e iscriviti al canale per aiutarmi a far conoscere la verità dietro questi incendi. Grazie mille per la visione, stammi bene e passa un buon proseguimento di giornata. Hai presente, no, quel ronzio fastidioso che senti nel sere d'estate? Quella zanzara che ti gira intorno mentre cerchi di goderti il fresco dopo una lunga giornata di caldo? Ecco, immagina per un attimo che quella puntura, quella piccola e banale puntura, possa trasportare qualcosa di molto più serio di un semplice prurito. Immagina di essere nel tuo giardino, a Oristano, a Cabras o in uno dei tanti paesi vicino agli stagni. È agosto, fa un dannato caldo, sei uscito a prendere il fresco. Una zanzara ti punge, niente di strano, succede ogni sera. Ma quella zanzara potrebbe essere portatrice di un virus che nel peggiore dei casi può ucciderti. No, non è un film dell'orrore, non è fantascienza, è la realtà della Sardegna del 2025. Cagliari, scoperto porto dell'hashish, sequestrati 317 kg in Sardegna. La Sardegna detiene un primato nazionale che nessuno vorrebbe. 2/3 di tutta la cannabis sequestrata in Italia nel 2024 arriva dalla nostra isola. Oltre 100.000 piante scoperte in un solo anno. Il porto di Cagliari è diventato il punto d'ingresso numero 1 per l'hashish in Italia. E i sequestri di droghe sintetiche? Aumentati dell'8.240%. Ma c'è qualcosa che non torna in questi numeri. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola Informa. Metti like e iscriviti per scoprire nuovi approfondimenti sui problemi che colpiscono la nostra terra. E a proposito, ti rimando al video completo di questo argomento se vuoi saperne di più. Grazie per il supporto e stammi bene. Ciao. Droghe sintetiche in Sardegna. Da 5 dosi nel 2023 a 417 nel 2024. Un aumento dell'8.240%. E la cocaina? Più 48,5%. La nostra isola non è più quella di una volta. La cannabis è solo la punta dell'iceberg. Il report del Viminale evidenzia una crescita drammatica anche per altre sostanze stupefacenti che stanno invadendo la Sardegna. Iniziamo dalla cocaina. Nel 2023 nella nostra isola erano stati sequestrati 114 kg di cocaina. Nel 2024 169,35 kg, un salto del 48,5% in 12 mesi, quasi la metà in più di polvere bianca che circola nelle nostre città. L'hashish segue la stessa tendenza preoccupante. Nel 2023 ne erano stati fermati 240,64 kg. Quest'anno siamo arrivati a 383,53 kg. L'aumento qui è ancora più pesante, più 59,4%, quasi il 60% in più di hashish sequestrato in Sardegna rispetto all'anno scorso. Ma preparati, perché il dato che davvero spaventa riguarda le droghe sintetiche. Ecstasy, anfetamine, metanfetamine, nuove sostanze psicoattive che arrivano dai laboratori clandestini dell'Est Europa. Nel 2023 in Sardegna erano state sequestrate appena 5 dosi in polvere. Nel 2024 417 dosi, hai capito bene. Da 5 a 417 dosi, un aumento dell'8.240%. Un numero che ti lascia senza fiato. Sardegna, pronto soccorso bloccato, solo 53%. La Sardegna è ultima in Italia per il trattamento degli ictus ischemici. Solo il 42,3% degli infarti viene trattato in tempo, contro una media nazionale del 56%. E in pronto soccorso? Appena il 53% delle visite viene eseguito nei tempi previsti. Il report Agenas 2024 boccia la nostra isola sulle cure salvavita. Resta fino alla fine per scoprire tutti i dati allarmanti che riguardano la sanità sarda e cosa significa questo per te e la tua famiglia. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola Informa. Prima di continuare ti chiedo di iscriverti per rimanere aggiornato sulla Sardegna, lasciare like al video e di commentare così da poter discutere insieme di questa situazione
interessante e allo stesso tempo preoccupante. Il sabato sera di diverse settimane fa, a Cagliari, un quindicenne accoltella un coetaneo in pieno centro. 3 coltellate, vittima in chirurgia toracica. L'aggressore arrestato per tentato omicidio. Quello che sta succedendo nelle nostre piazze è allarmante. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola Informa. Iscriviti al canale e resta fino alla fine per capire perché questi giovani ragazzi arrivano a questo punto. L'aggressione è avvenuta un sabato sera tra le 20 e le 21 in via Sicilia, all'incrocio con via Napoli, nel cuore della Marina di Cagliari. Dopo un battibecco, spintoni e schiaffi, uno dei 2 ragazzi è stato un coltello da cucina lungo 30 cm e ha colpito il coetaneo almeno 3 volte. Decine di testimoni hanno assistito alla scena, tra cui gli amici della vittima. Il quindicenne ferito, residente tra Capoterra e Quartuccio, è stato trasferito d'urgenza all'ospedale Bruzzu, nel reparto di chirurgia toracica. Prognosi riservata, ma non è in pericolo di vita. L'aggressore, un calaritano di 15 anni, è stato arrestato poche ore dopo dai carabinieri e dalla polizia e trasferito all'istituto di prima accoglienza per minorenni a Quartuccio. Ma qual è stata la vera causa di tanta violenza? Secondo gli inquirenti, futili motivi, ma le indagini hanno rivelato che dietro c'era uno screzio avvenuto qualche giorno prima. I 2 si conoscevano solo di vista. Solo 1161 aziende sarde hanno investito in digitale nel 2024, su decine di migliaia di imprese. Il 70% delle nostre imprese non investe nel futuro e quando chiudono, diciamo, colpa della crisi. Ma la crisi siamo noi. Questo video parla di un problema di cui nessuno vuole parlare. La Sardegna sta perdendo il treno dell'innovazione e quando perdi questo treno non torni più indietro. I dati che ti mostro oggi vengono dall'Istat, elaborati da Confartigianato Imprese Sardegna. Numeri ufficiali, non opinioni. Ti mostrerò perché le nostre imprese stanno frenando, quali sono le conseguenze reali per i lavoratori sardi e cosa possiamo fare prima che diventi troppo tardi. Perché qui non si parla solo di tecnologia, si parla di lavoro, di futuro, di restare o andarsene. Resta fino alla fine, i numeri peggiori arrivano dopo. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola Informa. Aiutami subito a rompere il silenzio su questo argomento cruciale per il futuro della Sardegna. Metti mi piace e iscriviti al canale per far viaggiare l'informazione. Immagina un mondo in cui il tuo lavoro, un pilastro della nostra comunità da generazioni, è improvvisamente minacciato da qualcosa di invisibile. Per i sardi questo non è un romanzo distopico, è l'impatto reale dell'intelligenza artificiale che sta rimodellando le loro antiche industrie. La nostra cultura unica resisterà a questa ondata tecnologica o la forza lavoro dell'isola si trasformerà in modo irriconoscibile? Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola Informa. Se vuoi capire come l'intelligenza artificiale cambierà il lavoro in Sardegna, iscriviti al canale e attiva la campanella per non perdere le analisi sui problemi della nostra isola. Oggi parliamo di un problema che nessuno sta affrontando apertamente in Sardegna. L'intelligenza artificiale sta per cambiare radicalmente il mercato del lavoro. E non sto parlando di fantascienza o di un futuro lontano, sto parlando di adesso. I dati che ti mostrerò vengono da fonti ufficiali, Istat, Confartigianato Imprese Sardegna, Eurostat, numeri reali, non opinioni. In questo video scoprirai quanti lavoratori sardi rischiano di perdere il posto a causa dell'automazione, quali settori tradizionali della nostra isola sono più vulnerabili, perché le nostre imprese non sono pronte e soprattutto cosa possiamo fare concretamente prima che sia troppo tardi. Perché il problema non è l'intelligenza artificiale in sé, il problema è che la Sardegna non si sta preparando abbastanza velocemente. 7 morti ogni 100.000 abitanti. La Sardegna è la regione più pericolosa d'Italia per mortalità stradale, più pericolosa del Veneto, più pericolosa della Lombardia. Nel 2024 113 persone non sono tornate a casa, 113 famiglie distrutte. Perché? Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola Informa. In questo video ti mostro i numeri reali degli incidenti stradali in Sardegna nel 2024, dati che arrivano dall'ACI e dall'Istat. Ti spiego le cause profonde che nessuno racconta e ti mostro che le soluzioni esistono, ma vanno oltre le linee bianche nell'asfalto. Perché il problema non sono solo le strade, il problema è un sistema che non funziona. E oggi andiamo a fondo. Resta fino alla fine, perché scoprirai cosa possiamo fare tutti noi per cambiare questa situazione. Se vuoi rimanere informato su cronache e problemi reali della Sardegna, iscriviti al canale e attiva la campanella. 42 siti UNESCO del Mediterraneo rischiano di scomparire entro il 2100. La Sardegna ne ha 2,
Barumini e le Domus de Janas potrebbero non esistere più per i nostri nipoti. Cosa sta succedendo? Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola in Forma. Per non perdere l'analisi completa su come salvare il patrimonio UNESCO in Sardegna prima che sia troppo tardi, metti like e iscriviti. Nel 2025 la Sardegna ha ottenuto il secondo riconoscimento UNESCO con le Domus de Janas, 3.500 tombe preistoriche sparse in 100 comuni. Un traguardo storico, ma dietro la celebrazione si nasconde una realtà preoccupante. In questo video ti mostro i numeri reali delle minacce ai nostri siti UNESCO, i dati sul cambiamento climatico, la pressione turistica record del 2024 e i conflitti tra conservazione e sviluppo. Ti spiego cosa rischiamo di perdere e cosa possiamo fare prima che sia troppo tardi. Allerta shock a Cagliari. Il nubifragio della notte ha trasformato Pirri in un fiume in piena. Via Balilla e Piazza Italia sott'acqua, residenti con l'acqua alle ginocchia. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola in Forma. Se anche tu vuoi rimanere aggiornato sulle emergenze e i problemi della Sardegna, iscriviti al canale e metti like per supportare questa divulgazione. L'emergenza è scattata nella notte tra sabato e domenica a Pirri, municipalità di Cagliari, nonostante l'allerta meteo arancione. L'acqua piovana non drenata è scesa dalle zone di Monreale e Barraccamanna, trasformando il quartiere in una piscina naturale in pochi minuti. Le serrande dei negozi e garage sono stati sommersi. Piazza Italia e via Santa Maria Chiara sono state le zone più colpite. Ma questo non è un evento isolato. Pirri si allaga a ogni pioggia intensa. Le cisterne di accumulo installate dal comune di Cagliari si sono dimostrate inefficaci. Ma qual è la vera causa per cui il centro di Pirri continua a trasformarsi in Venezia nonostante gli interventi? Il problema è un sistema di drenaggio inadeguato, unito alla conformazione naturale del terreno. I residenti di Pirri, nel capoluogo sardo, vivono ormai tra ansia e rassegnazione, costretti a usare paratie a ogni temporale e a subire danni costanti. È necessaria una soluzione definitiva, non solo palliativi. Iscriviti e commenta. Secondo te il comune dovrebbe intervenire subito? Metti like se pensi che i residenti meritino una soluzione definitiva. Grazie anche oggi per avermi seguito. Ci rivediamo al prossimo aggiornamento dalla Sardegna. Ciao e passa una grande giornata. Ogni nubifragio trasforma Pirri in un fiume in piena. Quante volte dovremo ancora vivere questa emergenza? Nella notte tra sabato e domenica scorsi un violento nubifragio ha allagato nuovamente Pirri, con strade allagate e case invase dall'acqua. Non si tratta più di un episodio isolato, ma di una crisi strutturale ben conosciuta, documentata dall'Unione Sarda e altri media locali. Nel video completo scoprirai i numeri reali, le cause profonde e le soluzioni proposte per risolvere finalmente questa crisi. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola in Forma. Se anche tu hai paura ogni volta che piove forte a Pirri, iscriviti per restare aggiornato su questa emergenza e lascia un like per dire basta agli allagamenti. In Sardegna 128.000 famiglie vivono in condizioni di povertà relativa nel 2024, un aumento rispetto all'anno scorso. Quante persone devono ancora soffrire prima che si agisca davvero? Nel video che ti consiglio di vedere se sei interessato a saperne di più, analizzeremo i numeri reali, le cause profonde e le soluzioni possibili per questa emergenza sociale. In Sardegna l'importo medio della pensione è 867 euro al mese, molto sotto la media nazionale di 1020 euro. Sai che oltre il 63% dei pensionati sardi riceve meno di 1000 euro? Parliamo di tante persone con redditi bassi in una regione dove il costo della vita è sempre più alto. Nella versione più lunga di questo video scopriremo tutti i numeri, le cause e le proposte per migliorare la vita dei nostri pensionati. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola in Forma. Se la situazione delle pensioni in Sardegna ti tocca da vicino, iscriviti al canale e metti un like per far sentire la voce dei nostri pensionati. 1 su 6 adolescenti sardi abbandona la scuola, il secondo tasso più alto d'Italia. 1 su 4 non fa mai sport, il dato peggiore del paese. E quando hanno bisogno di aiuto psicologico, ci sono solo 18 posti letto in tutta la Sardegna. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola in Forma. Oggi parliamo di un problema di cui nessuno vuole parlare. I nostri ragazzi stanno male e i numeri lo dimostrano. I dati che ti mostro vengono dal 16° Atlante dell'infanzia a rischio di Save the Children, intitolato Senza filtri. Numeri ufficiali, non opinioni. Nel video intero scoprirai perché la Sardegna ha il secondo tasso più alto di dispersione scolastica in Italia,
cosa fanno i nostri adolescenti nel tempo libero, perché quasi 1 su 4 non fa sport e soprattutto cosa possiamo fare concretamente prima che un'intera generazione venga persa. Perché qui non si parla di statistiche, si parla del futuro della nostra isola. Entro i prossimi anni la Sardegna potrebbe vedere crescere enormemente il numero di pale eoliche, una trasformazione che qualcuno definisce necessaria e altri temono come un possibile degrado irreversibile. Energia sostenibile o rischio per il nostro paesaggio? La strada che sceglieremo influenzerà il futuro della nostra isola. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola in Forma. Se vuoi sapere cosa sta cambiando nei Sulcis con le nuove pale eoliche, iscriviti e lascia un like, così portiamo più voce alle comunità che vivono a questi territori. Il dibattito sull'installazione dei parchi eolici in Sardegna è sempre più acceso, quasi esplosivo. Le fonti ufficiali della regione parlano chiaro. C'è la volontà di aumentare in modo significativo la quota di energia rinnovabile, portandola a livelli mai raggiunti prima. Ma la domanda che molti si fanno è la stessa. A quale prezzo? Ti invito a guardare il video completo, dove analizzeremo i numeri più aggiornati, le ragioni dietro questa accelerazione e le posizioni, spesso contrastanti, delle comunità locali. Ci addentreremo in un confronto che divide paesi, associazioni, amministratori e cittadini e capiremo insieme se le pale eoliche rappresentano un passo avanti per la Sardegna o se rischiamo di trasformare paesaggi e territori unici al mondo. Settembre 2018. Un lago tranquillo, l'Omodeo, diventa teatro di uno dei delitti più scioccanti della cronaca nera sarda. Manuel Careddu, 18 anni, scompare da Macomere e pochi giorni dopo emergono le prime verità. È stato attirato in un agguato, ucciso brutalmente e gettato in acqua da ragazzi poco più grandi di lui. A confermare la dinamica è il tribunale di Oristano. Ma questa storia, per quanto terribile, non è un caso isolato. È il simbolo di qualcosa di più grande. La crescita della violenza giovanile e del disagio sociale in Sardegna. Oggi entriamo dentro quel mondo, senza filtri. Se vuoi che casi come quello di Manuel non vengano dimenticati, lascia un like e iscriviti. Aiutiamo insieme a far sentire la voce della Sardegna. Quando si parla di turismo in Sardegna, l'immaginario corre subito verso spiagge da sogno, paesaggi incontaminati e milioni di turisti che in estate riempiono l'isola. Nel 2024 l'isola ha registrato 18,9 milioni di presenze turistiche, crescita del 15,4% rispetto al 2023, con 10 milioni di presenze internazionali, il miglior risultato di sempre, superando persino i livelli pre-pandemici del 2019. Ma dietro quella cartolina perfetta c'è un mondo che in pochi raccontano, quello dei lavoratori stagionali, ed è qui che emergono numeri, testimonianze e realtà che stridono violentemente con l'immagine patinata dell'isola turistica. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola in Forma. Se vuoi capire davvero cosa succede nel lavoro stagionale in Sardegna, iscriviti, lascia un like e dai un'occhiata al video completo dove ogni dato ti sarà raccontato. Ci sono numeri che non dovrebbero mai diventare abitudine, numeri che, quando li leggi, ti gelano il sangue più di una notte di maestrale. 914 persone in meno, solo nel 2024, 100.000 in 10 anni. È come se ogni 12 mesi un intero paese sardo scomparisse dalla mappa. E il taglio che fa più male è uno. Non sono gli anziani a partire, sono i giovani, quelli tra i 18 e i 34 anni, quelli che dovrebbero rappresentare il domani, e che invece chiudono la valigia e se ne vanno. La Sardegna sta spegnendo, lentamente, giorno dopo giorno. E questa, anche se nessuno sembra volerlo ammettere davvero, è la più grande crisi demografica della nostra storia recente. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola in Forma. E prima di andare avanti, se anche tu senti che il futuro della nostra terra ti tocca dentro, lascia un like e iscriviti. Più siamo, più possiamo far arrivare questa realtà dove serve. La verità è che la Sardegna sta cambiando. Le Baleari crescono, le Canarie crescono, noi no. Dal 2016 al 2025 abbiamo perso il 5,8% dei residenti. Nel 2023 sono nati 7.242 bambini, ma i decessi sono stati oltre 18.700. Ogni nuovo vagito viene sommerso da 3 silenzi. Età media 49 anni, 281 anziani ogni 100 giovani. E mentre noi ci raccontiamo che siamo abituati, che i paesi si svuotano da sempre, i dati ci urlano un'altra storia. I giovani sardi stanno scappando. E allora facciamo questo viaggio, guardiamo la realtà senza filtri. Mentre tu dormi, loro sono svegli. Mentre tu sei sicuro, loro corrono verso il pericolo. Nel 2024 il 118 sardo ha gestito 214.574 richieste di soccorso. Gli soccorritori hanno volato 2.135 volte, affrontando venti, pioggia e montagne impervie.
Il soccorso alpino ha effettuato 12.063 missioni in tutta Italia, salvando 11.789 persone. Chi sono i veri eroi della Sardegna? Non indossano mantello, non fanno passerelle. Indossano divisa, casco, zaino e ogni giorno rischiano la vita per chi non può difendersi. Viviamo in un'isola di bellezza straordinaria, ma anche di rischi nascosti. Montagne impervie che sembrano dolci da lontano, mari tempestosi che cambiano direzione in pochi minuti, strade isolate, paesi lontano dai servizi di emergenza. Ogni giorno, quando la vita vacilla, quando un cuore smette di battere o un piede scivola su una roccia, ci sono loro. I vigili del fuoco, i carabinieri, i medici del 118, i soccorritori alpini e speleologici, i volontari della protezione civile. Persone comuni che compiono gesti straordinari. Il video completo che troverai collegato a questo short non è solo un ringraziamento generico, è un racconto dei numeri reali, delle storie vere, delle decisioni immediate, della fatica fisica e psicologica, del carico invisibile che portano sulle spalle, perché la loro dedizione non può rimanere silenziosa. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola Informa. Prima di scoprire chi sono davvero gli eroi silenziosi della Sardegna, iscriviti e lascia un like. Così, oltre a supportarmi e a spronarmi a continuare a portare questi contenuti, resti sempre aggiornato sulle storie che contano davvero. Mentre guardi questo video, in questo preciso istante, in un remoto paese della Barbagia una giovane ragazza sta lottando con la mancanza di internet per completare i suoi compiti scolastici. Sta aspettando che una pagina si carichi, che un video si avvii, che un file venga scaricato. Minuti che diventano ore, frustrazione che diventa rassegnazione. Ogni click che non risponde, ogni caricamento che si interrompe è un piccolo ostacolo che si accumula, fino a diventare un muro invisibile davanti ai suoi sogni e alla sua educazione. Immagina la frustrazione di dover ricominciare da capo ogni volta che la connessione cade, di perdere il lavoro fatto, di vedere i compagni di classe andare avanti mentre tu resti bloccato davanti a uno schermo che non risponde. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola Informa. Se vuoi capire davvero cosa significa vivere senza internet in Sardegna e sostenere queste storie, iscriviti al canale, lascia un like e guarda il video completo, dove parlo del problema della mancanza di connessione in Sardegna. Insieme possiamo far sentire la voce di chi oggi è tagliato fuori. Dicembre 2025. A Sassari l'acqua esce dal rubinetto solo 12 ore al giorno. A Nuoro le chiusure proseguono da quasi un anno, a giorni alterni. Nel Sulcis gli invasi sono al 25% della capacità e in comuni come Sorso, Sennori, Ittiri, l'acqua viene razionata con interruzioni notturne che partono dalle 3 del pomeriggio e si protraggono fino alle 6 del mattino. La Sardegna, circondata dal mare, circondata da acqua, sta letteralmente morendo di sete. Non è un'emergenza temporanea durata pochi mesi, è il risultato di anni di siccità strutturale. Un cambiamento climatico accelerato e una rete idrica che perde oltre la metà dell'acqua trasportata. Questo è il racconto di come la nostra isola sta affrontando una delle crisi più drammatiche della sua storia recente. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola Informa. Per non perdere approfondimenti su ciò che sta accadendo in Sardegna, iscriviti al canale e sostieni il video con un like. Se ti chiedessi qual è la prima immagine che ti viene in mente pensando alle parole pronto soccorso in Sardegna, cosa risponderesti? Probabilmente penseresti a lunghe attese, a corridoi follati, barelle nei corridoi, medici e infermieri che corrono senza sosta. Un senso di caos, di emergenza perenne. Ma sai una cosa? Questa immagine non è nata per caso. È il risultato di scelte, di riforme, di eventi che messi in fila uno dopo l'altro hanno creato una tempesta perfetta. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui, sull'Isola Informa. Oggi voglio portarti con me in questo viaggio per capire le radici profonde di questa crisi. Partiremo dal 2010, attraverseremo lo shock del Covid e atterreremo nella situazione critica di oggi. Perché solo capendo il passato possiamo pretendere un futuro diverso per la nostra salute. Questa non è solo cronaca, è la storia della tua salute, della salute dei tuoi cari. Se ti interessa approfondire l'argomento, trovi il video completo collegato a questo short. Grazie per la visita e passa una splendida giornata. Yacht da milioni di euro, boutique dove una borsa costa quanto uno stipendio annuale, spiagge che sembrano uscite da un sogno. Per il mondo intero Arzachena è questo. La Costa Smeralda, il paradiso creato dall'Aga Khan negli anni 60, la meta delle vacanze più esclusive del pianeta. Ma oggi ti porto dall'altra parte della cartolina, perché dietro quella vetrina dorata c'è un'altra Arzachena, una comunità di 13.000 anime che sta scoprendo con orrore di avere un problema. Un problema fatto di violenza, di omicidi, di giovani che si tolgono la vita in silenzio. E la domanda che dobbiamo farci è semplice, ma terribile. Com'è possibile che tutto questo accada proprio qui, nel cuore dell'Uso sardo?
Resta con me, perché quello che ti sto per raccontare non è solo cronaca nera, è la storia di un paradosso crudele, di una comunità divisa in due, di ragazzi che gridano aiuto mentre il mondo intorno a loro brinda con champagne da 1.000 euro a bottiglia. Cominciamo dall'ultimo colpo al cuore. L'11 settembre 2025 Cinzia Pinna scompare. 33 anni di Castelsardo. Per 14 giorni interminabili una comunità intera ha sperato, cercato, pregato. Poi la verità peggiore. Il suo corpo viene trovato nelle campagne tra Palau e Arzachena. A confessare l'omicidio è Emanuele Ragnedda, 41 anni, imprenditore vitivinicolo. Un femminicidio che squarcia il velo su una violenza di genere che non risparmia nessuno, nemmeno in luoghi che sembrano più sereni. Ma Cinzia purtroppo è solo l'ultima vittima di una scia che stiamo per percorrere insieme. Trovi il resto del discorso nel mio video completo collegato a questo short. Mi piacerebbe molto leggere la tua esperienza. E detto ciò, grazie per la tua pazienza e ci vediamo al prossimo video. Buona giornata. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola in Forma. Immagini di svegliarti la mattina per andare all'università. Ti prepari, fai colazione, controlli di avere tutto in borsa, cellulari, portafoglio, chiavi e spray al peperoncino. No, non stai andando in un vicolo buio alle 3 di notte, stai semplicemente per prendere l'autobus. Un gesto normale, quotidiano, ma in Sardegna nel 2025 per alcune ragazze questo è diventato un atto di coraggio. Lo sapevi che persino un viaggio su un autobus nella nostra isola può trasformarsi in un'esperienza di paura? Che ci sono giovani studentesse che devono calcolare dove sedersi per non essere molestate? Che devono pensarci 2 volte prima di indossare una gonna? Questa non è una storia che arriva da chissà dove. Sta succedendo adesso, qui, sulla tratta San Luri-Cagliari. E quello che ti racconterò oggi non è solo cronaca, ma il sintomo di una malattia profonda che la nostra Sardegna ancora non riesce a curare: la violenza contro le donne. Resta con me, perché questa è una storia che riguarda tutti noi, e i numeri che ti mostrerò ti faranno capire la gravità della situazione. Ti lascio il video completo alla fine di questo short, nel caso tu fossi interessato o interessata a guardarlo. In ogni caso, grazie per il supporto, un abbraccio e stammi bene. Immagina di vivere in uno dei posti più belli del mondo. Mare cristallino, una storia che affonda le radici nella notte dei tempi. La Sardegna, un paradiso. Eppure, dentro, c'è un vuoto che divora, un peso che non si riesce a spiegare, una stanchezza che non passa mai, neanche dopo aver dormito ore. Questo è quello che provano 145.000 sardi ogni singolo giorno. Quasi 1 su 10 di noi combatte una guerra silenziosa, una guerra contro un nemico invisibile che non fa rumore, ma che divora l'anima. La depressione. E c'è un dato che dovrebbe farci riflettere tutti. La Sardegna ha uno dei tassi più alti d'Italia di sintomi depressivi significativi e duraturi. Un primato terribile, vissuto troppo spesso in solitudine e vergogna. Ma qualcosa sta cambiando. Tra il 2022 e il 2023 i pazienti sardi trattati per depressione nei servizi pubblici sono triplicati. Da 10,5 a 37,5 ogni 10.000 abitanti, in un solo anno, triplicati. Cosa sta succedendo alla nostra isola? Siamo diventati improvvisamente tutti più depressi? O finalmente stiamo trovando il coraggio di dire no, sto male? Oggi ti porto dentro questa emergenza silenziosa. Ti racconto chi sono le persone che soffrono, quali sono le radici profonde del nostro male di vivere e perché forse stiamo finalmente imparando a chiedere aiuto. Ma ti racconto anche di speranza, di cure che funzionano, di persone che ce l'hanno fatta. Perché parlarne non è deprimersi, è il primo passo per guarire. Guarda il video completo sulla salute mentale qui in Sardegna. In descrizione trovi anche 4 libri da prendere su Amazon se ti interessa esaminare questo argomento complesso. Grazie per essere passato, un abbraccio e ti auguro un buon proseguimento di giornata. Immagina l'alba sulla statale 196 nel Campidano.
Il cielo è ancora scuro, l'aria frizzante. Per migliaia di sardi come Giacomo Pilloni, 45 anni, è l'ora di correre al lavoro. Ma quel mattino dell'8 ottobre 2025 la routine si è spezzata in un attimo. Un'ombra nel buio, una manovra disperata, uno schianto violentissimo. Giacomo non ce l'ha fatta. E sai qual è la parte più agghiacciante? Secondo le testimonianze, tutto sarebbe iniziato da un monopattino, un semplice monopattino elettrico. Apparso dal nulla, su una strada statale, senza luci, senza giubbotto infrangente. Un fantasma sull'asfalto che ha innescato una catena di eventi finita in tragedia. È davvero possibile che un mezzo così piccolo possa causare la morte di un uomo? La risposta purtroppo è sì. E quello che scoprirai oggi ti farà guardare le strade sarde con occhi completamente diversi. Perché dietro la morte di Giacomo Pilloni si nasconde un'emergenza silenziosa che ci riguarda tutti. Un'emergenza fatta di regole ignorate, controlli inesistenti e testimonianze che raccontano di un Far West quotidiano sulle nostre strade. Resta con me, perché questa è una storia che devi ascoltare. Scoprirai tutto il discorso nel video completo. Grazie infinite per il tuo tempo, la tua attenzione e passi una bella giornata. Hai presente quel ronzio fastidioso che senti nelle sere d'estate? Quella zanzara che ti gira intorno mentre cerchi di goderti il fresco dopo una giornata di caldo? Ecco, immagina per un attimo che quella puntura, quella piccola e banale puntura, possa trasportare qualcosa di molto più serio di un semplice prurito. Immagina di essere nel tuo giardino, a Oristano, o Cabras, o in uno dei tanti paesi vicino agli stagni. È agosto, fa un caldo maledetto, sei riuscito a prendere il fresco. Una zanzara ti punge. Niente di strano, succede ogni sera. Ma quella zanzara potrebbe essere portatrice di un virus che, nel peggiore dei casi, può ucciderti. Non è un film dell'orrore, non è fantascienza, è la realtà della Sardegna del 2025. Nell'Oristanese solo quest'anno ci sono stati 39 contagi confermati di febbre del Nilo occidentale, il West Nile virus. 39 persone che hanno sviluppato sintomi. 4 di loro non ce l'hanno fatta. 4 vite spezzate da una puntura di zanzara. Qui nella nostra isola. Ma la cosa che forse ti sorprenderà di più è questa. Quei 39 casi sono solo la punta dell'iceberg. Gli esperti stimano che in tutta Italia ci siano state oltre 10.000 infezioni da West Nile nel 2025. 10.000! La maggior parte delle persone non sa nemmeno di essere stata infettata, perché l'80% dei casi è asintomatico. Ma quell'altro 20%, di quello dobbiamo parlare. Oggi ti racconto una storia che parte da lontano, dall'Uganda del 1937, attraversa l'Africa e l'Europa e arriva dritta dritta nelle nostre case, nei nostri giardini, nei nostri stagni. È la storia di come un virus, le zanzare e i cambiamenti climatici stiano creando una tempesta perfetta, proprio qui, in Sardegna. E soprattutto è la storia di cosa possiamo fare noi per proteggerci. E sta con me, perché questa è la cronaca di un cambiamento che sta trasformando la nostra terra. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola in Forma. Questo è solo un assaggio. Nel video lungo ti spiego tutto nei dettagli. Grazie anche oggi per la visione. Se ti capita, ammazza le zanzare anche da parte mia e ci vediamo al prossimo video. Immagina di svegliarti e vedere il cielo rosso sopra casa tua, di sentire l'odore acre del fumo che entra dalle finestre, di guardare verso la montagna che conoscevi da una vita e vederla trasformata in un inferno di fiamme. Non è un film, è quello che hanno vissuto migliaia di sardi nell'estate del 2025. E quest'anno è stato davvero critico. Ogni estate la nostra isola si risveglia sotto una cappa di fumo, ma il 2025 ha segnato un punto di non ritorno. I numeri sono chiari, drammatici, impossibili da ignorare. Oltre 3.000 ettari bruciati solo in Sardegna. Per darti un'idea, parliamo di una superficie grande quanto più di 4.000 campi da calcio, andati in fumo. Ma il dato più agghiacciante non è questo, è che la metà di questi incendi è stata appiccata volontariamente. Qualcuno, in carne e ossa, sta bruciando la nostra terra. Oggi ti racconto l'emergenza incendi del 2025, come non l'hai mai sentita. Con i dati, con le storie, con la cronaca di un'isola che continua a bruciare anno dopo anno. E ti spiego perché dietro ogni fiamma c'è molto più di un semplice rogo. C'è l'abbandono, la criminalità, il cambiamento climatico e una terra che muore lentamente. Le immagini fanno paura, ma i numeri lo fanno ancora di più. Ti spiego tutto nel video completo. Metti un like se anche tu pensi che la Sardegna meriti più protezione e iscriviti al canale per aiutarmi a far conoscere la verità dietro questi incendi.
Grazie mille per la visione, stammi bene e passa un buon proseguimento di giornata. Hai presente, no, quel ronzio fastidioso che senti nel sere d'estate? Quella zanzara che ti gira intorno mentre cerchi di goderti il fresco dopo una lunga giornata di caldo? Ecco, immagina per un attimo che quella puntura, quella piccola e banale puntura, possa trasportare qualcosa di molto più serio di un semplice prurito. Immagina di essere nel tuo giardino, a Oristano, a Cabras o in uno dei tanti paesi vicino agli stagni. È agosto, fa un dannato caldo, sei uscito a prendere il fresco. Una zanzara ti punge, niente di strano, succede ogni sera. Ma quella zanzara potrebbe essere portatrice di un virus che nel peggiore dei casi può ucciderti. No, non è un film dell'orrore, non è fantascienza, è la realtà della Sardegna del 2025. Cagliari, scoperto porto dell'hashish, sequestrati 317 kg in Sardegna. La Sardegna detiene un primato nazionale che nessuno vorrebbe. 2/3 di tutta la cannabis sequestrata in Italia nel 2024 arriva dalla nostra isola. Oltre 100.000 piante scoperte in un solo anno. Il porto di Cagliari è diventato il punto d'ingresso numero 1 per l'hashish in Italia. E i sequestri di droghe sintetiche? Aumentati dell'8.240%. Ma c'è qualcosa che non torna in questi numeri. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola in Forma. Metti like e iscriviti per scoprire nuovi approfondimenti sui problemi che colpiscono la nostra terra. E a proposito, ti rimando al video completo di questo argomento se vuoi saperne di più. Grazie per il supporto e stammi bene. Ciao. Droghe sintetiche in Sardegna. Da 5 dosi nel 2023 a 417 nel 2024. Un aumento dell'8.240%. E la cocaina? Più 48,5%. La nostra isola non è più quella di una volta. La cannabis è solo la punta dell'iceberg. Il report del Viminale evidenzia una crescita drammatica anche per altre sostanze stupefacenti che stanno invadendo la Sardegna. Iniziamo dalla cocaina. Nel 2023 nella nostra isola erano stati sequestrati 114 kg di cocaina. Nel 2024 169,35 kg, un salto del 48,5% in 12 mesi. Quasi la metà in più di polvere bianca che circola nelle nostre città. L'hashish segue la stessa tendenza preoccupante. Nel 2023 ne erano stati fermati 240,64 kg. Quest'anno siamo arrivati a 383,53 kg. L'aumento qui è ancora più pesante, più 59,4%, quasi il 60% in più di hashish sequestrato in Sardegna rispetto all'anno scorso. Ma preparati, perché il dato che davvero spaventa riguarda le droghe sintetiche. Ecstasy, anfetamine, metanfetamine, nuove sostanze psicoattive che arrivano dai laboratori clandestini dell'Est Europa. Nel 2023 in Sardegna erano state sequestrate appena 5 dosi in polvere. Nel 2024 417 dosi, hai capito bene. Da 5 a 417 dosi, un aumento dell'8.240%. Un numero che ti lascia senza fiato. Sardegna, pronto soccorso bloccato, solo 53%. La Sardegna è ultima in Italia per il trattamento degli ictus ischemici. Solo il 42,3% degli infarti viene trattato in tempo, contro una media nazionale del 56%. E in pronto soccorso? Appena il 53% delle visite viene eseguito nei tempi previsti. Il report Agenas 2024 boccia la nostra isola sulle cure salvavita. Resta fino alla fine per scoprire tutti i dati allarmanti che riguardano la sanità sarda e cosa significa questo per te e la tua famiglia. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola in Forma. Prima di continuare ti chiedo di iscriverti per rimanere aggiornato sulla Sardegna, lasciare like al video e di commentare così da poter discutere insieme di questa situazione interessante e allo stesso tempo preoccupante. Il sabato sera di diverse settimane fa, a Cagliari, un quindicenne accoltella un coetaneo in pieno centro. 3 coltellate, vittima in chirurgia toracica. L'aggressore è arrestato per tentato omicidio. Quello che sta succedendo nelle nostre piazze è allarmante. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola in Forma. Iscriviti al canale e resta fino alla fine per capire perché questi giovani ragazzi arrivano a questo punto. L'aggressione è avvenuta un sabato sera tra le 20 e le 21 in via Sicilia, all'incrocio con via Napoli, nel cuore della Marina di Cagliari. Dopo un battibecco, spintoni e schiaffi, uno dei 2 ragazzi è stato un coltello da cucina lungo 30 cm e ha colpito il coetaneo almeno 3 volte.
Decine di testimoni hanno assistito alla scena, tra cui gli amici della vittima. Il 15enne ferito, residente tra Capoterra e Quartuccio, è stato trasferito d'urgenza all'ospedale Bruzzo, nel reparto di chirurgia toracica. Prognosi riservata, ma non è in pericolo di vita. L'aggressore, un calaritano di 15 anni, è stato arrestato poche ore dopo dai carabinieri e dalla polizia e trasferito all'istituto di prima accoglienza per minorenni a Quartuccio. Ma qual è stata la vera causa di tanta violenza? Secondo gli inquirenti, futili motivi, ma le indagini hanno rivelato che dietro c'era uno screzio avvenuto qualche giorno prima. I due si conoscevano solo di vista. Solo 1161 aziende sarde hanno investito in digitale nel 2024, su decine di migliaia di imprese. Il 70% delle nostre imprese non investe nel futuro e quando chiudono, diciamo, colpa della crisi. Ma la crisi siamo noi. Questo video parla di un problema di cui nessuno vuole parlare. La Sardegna sta perdendo il treno dell'innovazione e quando perdi questo treno non torni più indietro. I dati che ti mostro oggi vengono dall'Istat, elaborati da Confartigianato Imprese Sardegna. Numeri ufficiali, non opinioni. Ti mostrerò perché le nostre imprese stanno frenando, quali sono le conseguenze reali per i lavoratori sardi e cosa possiamo fare prima che diventi troppo tardi. Perché qui non si parla solo di tecnologia, si parla di lavoro, di futuro, di restare o andarsene. Resta fino alla fine, i numeri peggiori arrivano dopo. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola in Forma. Aiutami subito a rompere il silenzio su questo argomento cruciale per il futuro della Sardegna. Metti mi piace e iscriviti al canale per far viaggiare l'informazione. Immagina un mondo in cui il tuo lavoro, un pilastro della nostra comunità da generazioni, è improvvisamente minacciato da qualcosa di invisibile. Per i sardi questo non è un romanzo distopico, è l'impatto reale dell'intelligenza artificiale che sta rimodellando le loro antiche industrie. La nostra cultura unica resisterà a questa ondata tecnologica o la forza lavoro dell'isola si trasformerà in modo irriconoscibile? Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola in Forma. Se vuoi capire come l'intelligenza artificiale cambierà il lavoro in Sardegna, iscriviti al canale e attiva la campanella per non perdere le analisi sui problemi della nostra isola. Oggi parliamo di un problema che nessuno sta affrontando apertamente in Sardegna. L'intelligenza artificiale sta per cambiare radicalmente il mercato del lavoro. E non sto parlando di fantascienza o di un futuro lontano, sto parlando di adesso. I dati che ti mostrerò vengono da fonti ufficiali, Istat, Confartigianato Imprese Sardegna, Eurostat, numeri reali, non opinioni. In questo video scoprirai quanti lavoratori sardi rischiano di perdere il posto a causa dell'automazione, quali settori tradizionali della nostra isola sono più vulnerabili, perché le nostre imprese non sono pronte e soprattutto cosa possiamo fare concretamente prima che sia troppo tardi. Perché il problema non è l'intelligenza artificiale in sé, il problema è che la Sardegna non si sta preparando abbastanza velocemente. 7 morti ogni 100.000 abitanti. La Sardegna è la regione più pericolosa d'Italia per mortalità stradale, più pericolosa del Veneto, più pericolosa della Lombardia. Nel 2024 113 persone non sono tornate a casa, 113 famiglie distrutte. Perché? Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola in Forma. In questo video ti mostro i numeri reali degli incidenti stradali in Sardegna nel 2024, dati che arrivano dall'ACI e dall'Istat. Ti spiego le cause profonde che nessuno racconta e ti mostro che le soluzioni esistono, ma vanno oltre le linee bianche nell'asfalto. Perché il problema non sono solo le strade, il problema è un sistema che non funziona. E oggi andiamo a fondo. Resta fino alla fine, perché scoprirai cosa possiamo fare tutti noi per cambiare questa situazione. Se vuoi rimanere informato su cronache e problemi reali della Sardegna, iscriviti al canale e attiva la campanella. 42 siti UNESCO del Mediterraneo rischiano di scomparire entro il 2100. La Sardegna ne ha 2. Barumini e le Domus de Janas potrebbero non esistere più per i nostri nipoti. Cosa sta succedendo? Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola in Forma. Per non perdere l'analisi completa su come salvare il patrimonio UNESCO in Sardegna prima che sia troppo tardi, metti like e iscriviti. Nel 2025 la Sardegna ha ottenuto il secondo riconoscimento UNESCO con le Domus de Janas, 3.500 tombe preistoriche sparse in 100 comuni. Un traguardo storico, ma dietro la celebrazione si nasconde una realtà preoccupante. In questo video ti mostro i numeri reali delle minacce ai nostri siti UNESCO, i dati sul cambiamento climatico, la pressione turistica record del 2024 e i conflitti tra conservazione e sviluppo. Ti spiego cosa rischiamo di perdere e cosa possiamo fare prima che sia troppo tardi.
Allerta shock a Cagliari. Il nubifragio della notte ha trasformato Pirri in un fiume in piena. Via Balilla e Piazza Italia sott'acqua. Residenti con l'acqua alle ginocchia. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola in Forma. Se anche tu vuoi rimanere aggiornato sulle emergenze e i problemi della Sardegna, iscriviti al canale e metti like per supportare questa divulgazione. L'emergenza è scattata nella notte tra sabato e domenica a Pirri, municipalità di Cagliari, nonostante l'allerta meteo arancione. L'acqua piovana, non drenata, è scesa dalle zone di Monreale e Barracca Manna, trasformando il quartiere in una piscina naturale in pochi minuti. Le serrande dei negozi e i garage sono stati sommersi. Piazza Italia e via Santa Maria Chiara sono state le zone più colpite. Ma questo non è un evento isolato. Pirri si allaga a ogni pioggia intensa. Le cisterne di accumulo installate dal comune di Cagliari si sono dimostrate inefficaci. Ma qual è la vera causa per cui il centro di Pirri continua a trasformarsi in Venezia nonostante gli interventi? Il problema è un sistema di drenaggio inadeguato, unito alla conformazione naturale del terreno. I residenti di Pirri, nel capoluogo sardo, vivono ormai tra ansia e rassegnazione, costretti a usare paratie a ogni temporale e a subire danni costanti. È necessaria una soluzione definitiva, non solo palliativi. Iscriviti e commenta. Secondo te il comune dovrebbe intervenire subito? Metti like se pensi che i residenti meritino una soluzione definitiva. Grazie anche oggi per avermi seguito. Ci rivediamo al prossimo aggiornamento dalla Sardegna. Ciao e passa una grande giornata. Ogni nubifragio trasforma Pirri in un fiume in piena. Quante volte dobbiamo ancora vivere questa emergenza? Nella notte tra sabato e domenica scorsi un violento nubifragio ha allagato nuovamente Pirri, con strade allagate e case invase dall'acqua. Non si tratta più di un episodio isolato, ma di una crisi strutturale ben conosciuta, documentata dall'Unione Sarda e altri media locali. Nel video completo scoprirai i numeri reali, le cause profonde e le soluzioni proposte per risolvere finalmente questa crisi. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola in Forma. Se anche tu hai paura ogni volta che piove forte a Pirri, iscriviti per restare aggiornato su questa emergenza e lascia un like per dire basta agli allagamenti. In Sardegna 128.000 famiglie vivono in condizioni di povertà relativa nel 2024, un aumento rispetto all'anno scorso. Quante persone devono ancora soffrire prima che si agisca davvero? Nel video che ti consiglio di vedere se sei interessato a saperne di più, analizzeremo i numeri reali, le cause profonde e le soluzioni possibili per questa emergenza sociale. In Sardegna l'importo medio della pensione è 867 euro al mese, molto sotto la media nazionale di 1020 euro. Sai che oltre il 63% dei pensionati sardi riceve meno di 1000 euro? Parliamo di tante persone con redditi bassi in una regione dove il costo della vita è sempre più alto. Nella versione più lunga di questo video scopriremo tutti i numeri, le cause e le proposte per migliorare la vita dei nostri pensionati. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola in Forma. Se la situazione delle pensioni in Sardegna ti tocca da vicino, iscriviti al canale e metti un like per far sentire la voce dei nostri pensionati. 1 su 6 adolescenti sardi abbandona la scuola, il secondo tasso più alto d'Italia. 1 su 4 non fa mai sport, il dato peggiore del paese. E quando hanno bisogno di aiuto psicologico, ci sono solo 18 posti letto in tutta la Sardegna. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola in Forma. Oggi parliamo di un problema di cui nessuno vuole parlare. I nostri ragazzi stanno male e i numeri lo dimostrano. I dati che ti mostro vengono dal 16° Atlante dell'infanzia a rischio di Save the Children, intitolato Senza filtri. Numeri ufficiali, non opinioni. Nel video intero scoprirai perché la Sardegna è il secondo tasso più alto di dispersione scolastica in Italia, cosa fanno i nostri adolescenti nel tempo libero, perché quasi 1 su 4 non fa sport e soprattutto cosa possiamo fare concretamente prima che un'intera generazione venga persa. Perché qui non si parla di statistiche, si parla del futuro della nostra isola. Entro i prossimi anni la Sardegna potrebbe vedere crescere enormemente il numero di pale eoliche. Una trasformazione che qualcuno definisce necessaria e altri temono come un possibile degrado irreversibile. Energia sostenibile o rischio per il nostro paesaggio? La strada che sceglieremo influenzerà il futuro della nostra isola. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola in Forma. Se vuoi sapere cosa sta cambiando nei Sulcis con le nuove pale eoliche, iscriviti e lascia un like, così portiamo più voce alle comunità che vivono a questi territori. Il dibattito sull'installazione dei parchi eolici in Sardegna è sempre più acceso, quasi esplosivo.
Le fonti ufficiali della regione parlano chiaro. C'è la volontà di aumentare in modo significativo la quota di energia rinnovabile, portandola a livelli mai raggiunti prima. Ma la domanda che molti si fanno è la stessa: a quale prezzo? Ti invito a guardare il video completo, dove analizzeremo i numeri più aggiornati, le ragioni dietro questa accelerazione e le posizioni, spesso contrastanti, delle comunità locali. Ci addentreremo in un confronto che divide paesi, associazioni, amministratori e cittadini e capiremo insieme se le pale eoliche rappresentano un passo avanti per la Sardegna o se rischiamo di trasformare paesaggi e territori unici al mondo. Settembre 2018. Un lago tranquillo, l'Omodeo, diventa teatro di uno dei delitti più scioccanti della cronaca nera sarda. Manuel Careddu, 18 anni, scompare da Macomere e pochi giorni dopo emergono le prime verità. È stato attirato in un agguato, ucciso brutalmente e gettato in acqua da ragazzi poco più grandi di lui. A confermare la dinamica è il tribunale di Oristano. Ma questa storia, per quanto terribile, non è un caso isolato. È il simbolo di qualcosa di più grande: la crescita della violenza giovanile e del disagio sociale in Sardegna. Oggi entriamo dentro quel mondo, senza filtri. Se vuoi che casi come quello di Manuel non vengano dimenticati, lascia un like e iscriviti. Aiutiamo insieme a far sentire la voce della Sardegna. Quando si parla di turismo in Sardegna, l'immaginario corre subito verso spiagge da sogno, paesaggi incontaminati e milioni di turisti che in estate riempiono l'isola. Nel 2024 l'isola ha registrato 18,9 milioni di presenze turistiche, crescita del 15,4% rispetto al 2023, con 10 milioni di presenze internazionali, il miglior risultato di sempre, superando persino i livelli pre-pandemici del 2019. Ma dietro quella cartolina perfetta c'è un mondo che in pochi raccontano, quello dei lavoratori stagionali, ed è qui che emergono numeri, testimonianze e realtà che stridono violentemente con l'immagine patinata dell'isola turistica. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola in Forma. Se vuoi capire davvero cosa succede nel lavoro stagionale in Sardegna, iscriviti, lascia un like e dai un'occhiata al video completo dove ogni dato ti sarà raccontato. Ci sono numeri che non dovrebbero mai diventare abitudine, numeri che, quando li leggi, ti gelano il sangue più di una notte di maestrale. 914 persone in meno, solo nel 2024, 100.000 in 10 anni. È come se ogni 12 mesi un intero paese sardo scomparisse dalla mappa. E il taglio che fa più male è uno. Non sono gli anziani a partire, sono i giovani, quelli tra i 18 e i 34 anni, quelli che dovrebbero rappresentare il domani, e che invece chiudono la valigia e se ne vanno. La Sardegna sta spegnendo, lentamente, giorno dopo giorno. E questa, anche se nessuno sembra volerlo ammettere davvero, è la più grande crisi demografica della nostra storia recente. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola in Forma. E prima di andare avanti, se anche tu senti che il futuro della nostra terra ti tocca dentro, lascia un like e iscriviti. Più siamo, più possiamo far arrivare questa realtà dove serve. La verità è che la Sardegna sta cambiando. Le Baleari crescono, le Canarie crescono, noi no. Dal 2016 al 2025 abbiamo perso il 5,8% dei residenti. Nel 2023 sono nati 7.242 bambini, ma i decessi sono stati oltre 18.700. Ogni nuovo vagito viene sommerso da 3 silenzi. Età media 49 anni, 281 anziani ogni 100 giovani. E mentre noi ci raccontiamo che siamo abituati, che i paesi si svuotano da sempre, i dati ci urlano un'altra storia. I giovani sardi stanno scappando. E allora facciamo questo viaggio, guardiamo la realtà senza filtri. Mentre tu dormi, loro sono svegli. Mentre tu sei sicuro, loro corrono verso il pericolo. Nel 2024 il 118 sardo ha gestito 214.574 richieste di soccorso. Gli soccorritori hanno volato 2.135 volte, affrontando venti, pioggia e montagne impervie. Il soccorso alpino ha effettuato 12.063 missioni in tutta Italia, salvando 11.789 persone. Chi sono i veri eroi della Sardegna? Non indossano mantello, non fanno passerelle. Indossano divisa, casco, zaino e ogni giorno rischiano la vita per chi non può difendersi. Viviamo in un'isola di bellezza straordinaria, ma anche di rischi nascosti. Montagne impervie che sembrano dolci da lontano, mari tempestosi che cambiano direzione in pochi minuti, strade isolate, paesi lontano dai servizi di emergenza. Ogni giorno, quando la vita vacilla, quando un cuore smette di battere o un piede scivola su una roccia, ci sono loro. I vigili del fuoco, i carabinieri, i medici del 118, i soccorritori alpini e speleologici, i volontari della protezione civile. Persone comuni che compiono gesti straordinari. Il video completo che troverai collegato a questo short non è solo un ringraziamento generico,
È un racconto dei numeri reali, delle storie vere, delle decisioni immediate, della fatica fisica e psicologica, del carico invisibile che portano sulle spalle, perché la loro dedizione non può rimanere silenziosa. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola in Forma. Prima di scoprire chi sono davvero gli eroi silenziosi della Sardegna, iscriviti e lascia un like. Così, oltre a supportarmi e a spronarmi a continuare a portare questi contenuti, resti sempre aggiornato sulle storie che contano davvero. Mentre guardi questo video, in questo preciso istante, in un remoto paese della Barbagia una giovane ragazza sta lottando con la mancanza di internet per completare i suoi compiti scolastici. Sta aspettando che una pagina si carichi, che un video si avvii, che un file venga scaricato. Minuti che diventano ore, frustrazione che diventa rassegnazione. Ogni click che non risponde, ogni caricamento che si interrompe è un piccolo ostacolo che si accumula fino a diventare un muro invisibile davanti ai suoi sogni e alla sua educazione. Immagina la frustrazione di dover ricominciare da capo ogni volta che la connessione cade, di perdere il lavoro fatto, di vedere i compagni di classe andare avanti mentre tu resti bloccato davanti a uno schermo che non risponde. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola in Forma. Se vuoi capire davvero cosa significa vivere senza internet in Sardegna e sostenere queste storie, iscriviti al canale, lascia un like e guarda il video completo, dove parlo del problema della mancanza di connessione in Sardegna. Insieme possiamo far sentire la voce di chi oggi è tagliato fuori. Dicembre 2025. A Sassari l'acqua esce dal rubinetto solo 12 ore al giorno. A Nuoro le chiusure proseguono da quasi un anno, a giorni alterni. Nel Sulcis gli invasi sono al 25% della capacità e in comuni come Sorso, Sennori, Ittiri, l'acqua viene razionata con interruzioni notturne che partono dalle 3 del pomeriggio e si protraggono fino alle 6 del mattino. La Sardegna, circondata dal mare, circondata da acqua, sta letteralmente morendo di sete. Non è un'emergenza temporanea durata pochi mesi, è il risultato di anni di siccità strutturale. Un cambiamento climatico accelerato e una rete idrica che perde oltre la metà dell'acqua trasportata. Questo è il racconto di come la nostra isola sta affrontando una delle crisi più drammatiche della sua storia recente. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola in Forma. Per non perdere approfondimenti su ciò che sta accadendo in Sardegna, iscriviti al canale e sostieni il video con un like. Se ti chiedessi qual è la prima immagine che ti viene in mente pensando alle parole pronto soccorso in Sardegna, cosa risponderesti? Probabilmente penseresti a lunghe attese, a corridoi follati, barelle nei corridoi, medici e infermieri che corrono senza sosta. Un senso di caos, di emergenza perenne. Ma sai una cosa? Questa immagine non è nata per caso. È il risultato di scelte, di riforme, di eventi che messi in fila uno dopo l'altro hanno creato una tempesta perfetta. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui, sull'Isola in Forma. Oggi voglio portarti con me in questo viaggio per capire le radici profonde di questa crisi. Partiremo dal 2010, attraverseremo lo shock del Covid e atterreremo nella situazione critica di oggi. Perché solo capendo il passato possiamo pretendere un futuro diverso per la nostra salute. Questa non è solo cronaca, è la storia della tua salute, della salute dei tuoi cari. Se ti interessa approfondire l'argomento, trovi il video completo collegato a questo short. Grazie per la visita e passa una splendida giornata. Yacht da milioni di euro, boutique dove una borsa costa quanto uno stipendio annuale, spiagge che sembrano uscite da un sogno. Per il mondo intero Arzachena è questo. La Costa Smeralda, il paradiso creato dall'Aga Khan negli anni 60, la meta delle vacanze più esclusive del pianeta. Ma oggi ti porto dall'altra parte della cartolina, perché dietro quella vetrina dorata c'è un'altra Arzachena, una comunità di 13.000 anime che sta scoprendo con orrore di avere un problema. Un problema fatto di violenza, di omicidi, di giovani che si tolgono la vita in silenzio. E la domanda che dobbiamo farci è semplice, ma terribile. Com'è possibile che tutto questo accada proprio qui, nel cuore dell'Uso sardo? Resta con me, perché quello che ti sto per raccontare non è solo cronaca nera. È la storia di un paradosso crudele, di una comunità divisa in due, di ragazzi che gridano aiuto mentre il mondo intorno a loro brinda con champagne da 1.000 euro a bottiglia. Cominciamo dall'ultimo colpo al cuore. L'11 settembre 2025 Cinzia Pinna scompare. 33 anni di Castelsardo. Per 14 giorni interminabili una comunità intera ha sperato, cercato, pregato. Poi la verità peggiore. Il suo corpo viene trovato nelle campagne tra Palau e Arzachena. A confessare l'omicidio è Emanuele Ragnedda, 41 anni, imprenditore vitivinicolo. Un femminicidio che squarcia il velo su una violenza di genere che non risparmia nessuno, nemmeno in luoghi che sembrano più sereni.
Ma Cinzia purtroppo è solo l'ultima vittima di una scia che stiamo per percorrere insieme. Trovi il resto del discorso nel mio video completo collegato a questo short. Mi piacerebbe molto leggere la tua esperienza. E detto ciò, grazie per la tua pazienza e ci vediamo al prossimo video. Buona giornata. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola in Forma. Immagini svegliarti la mattina per andare all'università. Ti prepari, fai colazione, controlli di avere tutto in borsa, cellulari, portafoglio, chiavi e spray al peperoncino. No, non stai andando in un vicolo buio alle 3 di notte, stai semplicemente per prendere l'autobus. Un gesto normale, quotidiano, ma in Sardegna nel 2025 per alcune ragazze questo è diventato un atto di coraggio. Lo sapevi che persino un viaggio su un autobus nella nostra isola può trasformarsi in un'esperienza di paura? Che ci sono giovani studentesse che devono calcolare dove sedersi per non essere molestate? Che devono pensarci 2 volte prima di indossare una gonna? Questa non è una storia che arriva da chissà dove. Sta succedendo adesso, qui, sulla tratta San Luri-Cagliari. E quello che ti racconterò oggi non è solo cronaca, ma è sintomo di una malattia profonda che la nostra Sardegna ancora non riesce a curare: la violenza contro le donne. Resta con me, perché questa è una storia che riguarda tutti noi, e i numeri che ti mostrerò ti faranno capire la gravità della situazione. Ti lascio il video completo alla fine di questo short, nel caso tu fossi interessato o interessata a guardarlo. In ogni caso, grazie per il supporto, un abbraccio e stammi bene. Immagina di vivere in uno dei posti più belli del mondo. Mare cristallino, una storia che affonda le radici nella notte dei tempi. La Sardegna, un paradiso. Eppure, dentro, c'è un vuoto che divora, un peso che non si riesce a spiegare, una stanchezza che non passa mai, neanche dopo aver dormito ore. Questo è quello che provano 145.000 sardi ogni singolo giorno. Quasi 1 su 10 di noi combatte una guerra silenziosa, una guerra contro un nemico invisibile che non fa rumore, ma che divora l'anima: la depressione. E c'è un dato che dovrebbe farci riflettere tutti. La Sardegna ha uno dei tassi più alti d'Italia di sintomi depressivi significativi e duraturi. Un primato terribile, vissuto troppo spesso in solitudine e vergogna. Ma qualcosa sta cambiando. Tra il 2022 e il 2023 i pazienti sardi trattati per depressione nei servizi pubblici sono triplicati, da 10,5 a 37,5 ogni 10.000 abitanti, in un solo anno, triplicati. Cosa sta succedendo alla nostra isola? Siamo diventati improvvisamente tutti più depressi? O finalmente stiamo trovando il coraggio di dire no, sto male? Oggi ti porto dentro questa emergenza silenziosa. Ti racconto chi sono le persone che soffrono, quali sono le radici profonde del nostro male di vivere e perché forse stiamo finalmente imparando a chiedere aiuto. Ma ti racconto anche di speranza, di cure che funzionano, di persone che ce l'hanno fatta. Perché parlarne non è deprimersi, è il primo passo per guarire. Guarda il video completo sulla salute mentale qui in Sardegna. In descrizione trovi anche 4 libri da prendere su Amazon se ti interessa esaminare questo argomento complesso. Grazie per essere passato, un abbraccio e ti auguro un buon proseguimento di giornata. Immagina l'alba sulla statale 196 nel Campidano. Il cielo è ancora scuro, l'aria frizzante. Per migliaia di sardi come Giacomo Pilloni, 45 anni, è l'ora di correre al lavoro. Ma quel mattino dell'8 ottobre 2025 la routine si è spezzata in un attimo. Un'ombra nel buio, una manovra disperata, uno schianto violentissimo. Giacomo non ce l'ha fatta. E sai qual è la parte più agghiacciante? Secondo le testimonianze, tutto sarebbe iniziato da un monopattino, un semplice monopattino elettrico. Apparso dal nulla, su una strada statale, senza luci, senza giubbotto rinfrangente. Un fantasma sull'asfalto che ha innescato una catena di eventi finita in tragedia. È davvero possibile che un mezzo così piccolo possa causare la morte di un uomo? La risposta purtroppo è sì.
e quello che scoprirai oggi ti farà guardare le strade sarde con occhi completamente diversi. Perché dietro la morte di Giacomo Pilloni si nasconde un'emergenza silenziosa che ci riguarda tutti. Un'emergenza fatta di regole ignorate, controlli inesistenti e testimonianze che raccontano di un Far West quotidiano sulle nostre strade. Resta con me, perché questa è una storia che devi ascoltare. Scoprirai tutto il discorso nel video completo. Grazie infinite per il tuo tempo, la tua attenzione e passi una bella giornata. Hai presente quel ronzio fastidioso che senti nelle sere d'estate? Quella zanzara che ti gira intorno mentre cerchi di goderti il fresco dopo una giornata di caldo? Ecco, immagina per un attimo che quella puntura, quella piccola e banale puntura, possa trasportare qualcosa di molto più serio di un semplice prurito. Immagina di essere nel tuo giardino, a Oristano, o Cabras, o in uno dei tanti paesi vicini agli stagni. È agosto, fa un caldo maledetto, sei riuscito a prendere il fresco. Una zanzara ti punge. Niente di strano, succede ogni sera. Ma quella zanzara potrebbe essere portatrice di un virus che, nel peggiore dei casi, può ucciderti. Non è un film dell'orrore, non è fantascienza, è la realtà della Sardegna del 2025. Nell'Oristanese solo quest'anno ci sono stati 39 contagi confermati di febbre del Nilo occidentale, il West Nile virus. 39 persone che hanno sviluppato sintomi. 4 di loro non ce l'hanno fatta. 4 vite spezzate da una puntura di zanzara. Qui nella nostra isola. Ma la cosa che forse ti sorprenderà di più è questa. Quei 39 casi sono solo la punta dell'iceberg. Gli esperti stimano che in tutta Italia ci siano state oltre 10.000 infezioni da West Nile nel 2025. 10.000. La maggior parte delle persone non sa nemmeno di essere stata infettata, perché l'80% dei casi è asintomatico. Ma quell'altro 20%, di quello dobbiamo parlare. Oggi ti racconto una storia che parte da lontano, dall'Uganda del 1937, attraversa l'Africa e l'Europa e arriva dritta dritta nelle nostre case, nei nostri giardini, nei nostri stagni. È la storia di come un virus, le zanzare e i cambiamenti climatici stiano creando una tempesta perfetta, proprio qui, in Sardegna. E soprattutto è la storia di cosa possiamo fare noi per proteggerci. E sta con me, perché questa è la cronaca di un cambiamento che sta trasformando la nostra terra. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola in Forma. Questo è solo un assaggio. Nel video lungo ti spiego tutto nei dettagli. Grazie anche oggi per la visione. Se ti capita, ammazza le zanzare anche da parte mia e ci vediamo al prossimo video. Immagina di svegliarti e vedere il cielo rosso sopra casa tua, di sentire l'odore acre del fumo che entra dalle finestre, di guardare verso la montagna che conoscevi da una vita e vederla trasformata in un inferno di fiamme. Non è un film, è quello che hanno vissuto migliaia di sardi nell'estate del 2025. E quest'anno è stato davvero critico. Ogni estate la nostra isola si risveglia sotto una cappa di fumo, ma il 2025 ha segnato un punto di non ritorno. I numeri sono chiari, drammatici, impossibili da ignorare. Oltre 3.000 ettari bruciati solo in Sardegna. Per darti un'idea, parliamo di una superficie grande quanto più di 4.000 campi da calcio, andati in fumo. Ma il dato più agghiacciante non è questo, è che la metà di questi incendi è stata appiccata volontariamente. Qualcuno, in carne e ossa, sta bruciando la nostra terra. Oggi ti racconto l'emergenza incendi del 2025, come non l'hai mai sentita. Con i dati, con le storie, con la cronaca di un'isola che continua a bruciare anno dopo anno. E ti spiego perché dietro ogni fiamma c'è molto più di un semplice rogo. C'è l'abbandono, la criminalità, il cambiamento climatico e una terra che muore lentamente. Le immagini fanno paura, ma i numeri lo fanno ancora di più. Ti spiego tutto nel video completo. Metti un like se anche tu pensi che la Sardegna meriti più protezione e iscriviti al canale per aiutarmi a far conoscere la verità dietro questi incendi. Grazie mille per la visione, stammi bene e passa un buon proseguimento di giornata. Hai presente, no, quel ronzio fastidioso che senti nel sere d'estate? Quella zanzara che ti gira intorno mentre cerchi di goderti il fresco dopo una lunga giornata di caldo? Ecco, immagina per un attimo che quella puntura, quella piccola e banale puntura, possa trasportare qualcosa di molto più serio di un semplice prurito. Immagina di essere nel tuo giardino, a Oristano, a Cabras o in uno dei tanti paesi vicini agli stagni. È agosto, fa un dannato caldo, sei uscito a prendere il fresco. Una zanzara ti punge, niente di strano, succede ogni sera. Ma quella zanzara potrebbe essere portatrice di un virus che nel peggiore dei casi può ucciderti.
No, non è un film dell'orrore, non è fantascienza, è la realtà della Sardegna del 2025. Cagliari, scoperto porto dell'hashish, sequestrati 317 kg in Sardegna. La Sardegna detiene un primato nazionale che nessuno vorrebbe. 2/3 di tutta la cannabis sequestrata in Italia nel 2024 arriva dalla nostra isola. Oltre 100.000 piante scoperte in un solo anno. Il porto di Cagliari è diventato il punto d'ingresso numero 1 per l'hashish in Italia. E i sequestri di droghe sintetiche? Aumentati dell'8.240%. Ma c'è qualcosa che non torna in questi numeri. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola in Forma. Metti like e iscriviti per scoprire nuovi approfondimenti sui problemi che colpiscono la nostra terra. E a proposito, ti rimando al video completo di questo argomento se vuoi saperne di più. Grazie per il supporto e stammi bene. Ciao. Droghe sintetiche in Sardegna. Da 5 dosi nel 2023 a 417 nel 2024. Un aumento dell'8.240%. E la cocaina? Più 48,5%. La nostra isola non è più quella di una volta. La cannabis è solo la punta dell'iceberg. Il report del Viminale evidenzia una crescita drammatica anche per altre sostanze stupefacenti che stanno invadendo la Sardegna. Iniziamo dalla cocaina. Nel 2023 nella nostra isola erano stati sequestrati 114 kg di cocaina. Nel 2024 169,35 kg. Un salto del 48,5% in 12 mesi, quasi la metà in più di polvere bianca che circola nelle nostre città. L'hashish segue la stessa tendenza preoccupante. Nel 2023 ne erano stati fermati 240,64 kg. Quest'anno siamo arrivati a 383,53 kg. L'aumento qui è ancora più pesante, più 59,4%. Quasi il 60% in più di hashish sequestrato in Sardegna rispetto all'anno scorso. Ma preparati, perché il dato che davvero spaventa riguarda le droghe sintetiche. Ecstasy, anfetamine, metanfetamine, nuove sostanze psicoattive che arrivano dai laboratori clandestini dell'Est Europa. Nel 2023 in Sardegna erano state sequestrate appena 5 dosi in polvere. Nel 2024 417 dosi, hai capito bene. Da 5 a 417 dosi, un aumento dell'8.240%, un numero che ti lascia senza fiato. Sardegna, pronto soccorso bloccato, solo 53%. La Sardegna è ultima in Italia per il trattamento degli ictus ischemici. Solo il 42,3% degli infarti viene trattato in tempo, contro una media nazionale del 56%. E in pronto soccorso? Appena il 53% delle visite viene eseguito nei tempi previsti. Il report Agenas 2024 boccia la nostra isola sulle cure salvavita. Resta fino alla fine per scoprire tutti i dati allarmanti che riguardano la sanità sarda e cosa significa questo per te e la tua famiglia. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola in Forma. Prima di continuare ti chiedo di iscriverti per rimanere aggiornato sulla Sardegna, lasciare like al video e di commentare così da poter discutere insieme di questa situazione interessante e allo stesso tempo preoccupante. Il sabato sera di diverse settimane fa, a Cagliari, un quindicenne accoltella un coetaneo in pieno centro. 3 coltellate, vittima in chirurgia toracica. L'aggressore arrestato per tentato omicidio. Quello che sta succedendo nelle nostre piazze è allarmante. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola in Forma. Iscriviti al canale e resta fino alla fine per capire perché questi giovani ragazzi arrivano a questo punto. L'aggressione è avvenuta un sabato sera tra le 20 e le 21 in via Sicilia, all'incrocio con via Napoli, nel cuore della Marina di Cagliari. Dopo un battibecco, spintoni e schiaffi, uno dei 2 ragazzi è stato un coltello da cucina lungo 30 cm e ha colpito il coetaneo almeno 3 volte. Decine di testimoni hanno assistito alla scena, tra cui gli amici della vittima. Il quindicenne ferito, residente tra Capoterra e Quartucciu, è stato trasferito d'urgenza all'ospedale Bruzzu, nel reparto di chirurgia toracica. Prognosi riservata, ma non è in pericolo di vita. L'aggressore, un calaritano di 15 anni, è stato arrestato poche ore dopo dai carabinieri e dalla polizia e trasferito all'istituto di prima accoglienza per minorenni a Quartucciu. Ma qual è stata la vera causa di tanta violenza? Secondo gli inquirenti, futili motivi, ma le indagini hanno rivelato che dietro c'era uno screzio avvenuto qualche giorno prima. I 2 si conoscevano solo di vista. Solo 1161 aziende sarde hanno investito in digitale nel 2024,
su decine di migliaia di imprese. Il 70% delle nostre imprese non investe nel futuro e quando chiudono, diciamo, colpa della crisi. Ma la crisi siamo noi. Questo video parla di un problema di cui nessuno vuole parlare. La Sardegna sta perdendo il treno dell'innovazione e quando perdi questo treno non torni più indietro. I dati che ti mostro oggi vengono dall'Istat, elaborati da Confartigianato Imprese Sardegna. Numeri ufficiali, non opinioni. Ti mostrerò perché le nostre imprese stanno frenando, quali sono le conseguenze reali per i lavoratori sardi e cosa possiamo fare prima che diventi troppo tardi. Perché qui non si parla solo di tecnologia, si parla di lavoro, di futuro, di restare o andarsene. Resta fino alla fine, i numeri peggiori arrivano dopo. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola in Forma. Aiutami subito a rompere il silenzio su questo argomento cruciale per il futuro della Sardegna. Metti mi piace e iscriviti al canale per far viaggiare l'informazione. Immagina un mondo in cui il tuo lavoro, un pilastro della nostra comunità da generazioni, è improvvisamente minacciato da qualcosa di invisibile. Per i sardi questo non è un romanzo distopico, è l'impatto reale dell'intelligenza artificiale che sta rimodellando le loro antiche industrie. La nostra cultura unica resisterà a questa ondata tecnologica o la forza lavoro dell'isola si trasformerà in modo irriconoscibile? Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola in Forma. Se vuoi capire come l'intelligenza artificiale cambierà il lavoro in Sardegna, iscriviti al canale e attiva la campanella per non perdere le analisi sui problemi della nostra isola. Oggi parliamo di un problema che nessuno sta affrontando apertamente in Sardegna. L'intelligenza artificiale sta per cambiare radicalmente il mercato del lavoro. E non sto parlando di fantascienza o di un futuro lontano, sto parlando di adesso. I dati che ti mostrerò vengono da fonti ufficiali, Istat, Confartigianato Imprese Sardegna, Eurostat, numeri reali, non opinioni. In questo video scoprirai quanti lavoratori sardi rischiano di perdere il posto a causa dell'automazione, quali settori tradizionali della nostra isola sono più vulnerabili, perché le nostre imprese non sono pronte e soprattutto cosa possiamo fare concretamente prima che sia troppo tardi. Perché il problema non è l'intelligenza artificiale in sé, il problema è che la Sardegna non si sta preparando abbastanza velocemente. 7 morti ogni 100.000 abitanti. La Sardegna è la regione più pericolosa d'Italia per mortalità stradale, più pericolosa del Veneto, più pericolosa della Lombardia. Nel 2024 113 persone non sono tornate a casa, 113 famiglie distrutte. Perché? Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola in Forma. In questo video ti mostro i numeri reali degli incidenti stradali in Sardegna nel 2024, dati che arrivano dall'ACI e dall'Istat. Ti spiego le cause profonde che nessuno racconta e ti mostro che le soluzioni esistono, ma vanno oltre le linee bianche nell'asfalto. Perché il problema non sono solo le strade, il problema è un sistema che non funziona. E oggi andiamo a fondo. Resta fino alla fine, perché scoprirai cosa possiamo fare tutti noi per cambiare questa situazione. Se vuoi rimanere informato su cronache e problemi reali della Sardegna, iscriviti al canale e attiva la campanella. 42 siti UNESCO del Mediterraneo rischiano di scomparire entro il 2100. La Sardegna ne ha 2. Barumini e le Domus de Janas potrebbero non esistere più per i nostri nipoti. Cosa sta succedendo? Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola in Forma. Per non perdere l'analisi completa su come salvare il patrimonio UNESCO in Sardegna prima che sia troppo tardi, metti like e iscriviti. Nel 2025 la Sardegna ha ottenuto il secondo riconoscimento UNESCO con le Domus de Janas, 3.500 tombe preistoriche sparse in 100 comuni. Un traguardo storico, ma dietro la celebrazione si nasconde una realtà preoccupante. In questo video ti mostro i numeri reali delle minacce ai nostri siti UNESCO, i dati sul cambiamento climatico, la pressione turistica record del 2024 e i conflitti tra conservazione e sviluppo. Ti spiego cosa rischiamo di perdere e cosa possiamo fare prima che sia troppo tardi. Allerta shock a Cagliari. Il nubifragio della notte ha trasformato Pirri in un fiume in piena. Via Balilla e Piazza Italia sott'acqua, residenti con l'acqua alle ginocchia. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola in Forma. Se anche tu vuoi rimanere aggiornato sulle emergenze e i problemi della Sardegna, iscriviti al canale e metti like per supportare questa divulgazione. L'emergenza è scattata nella notte tra sabato e domenica a Pirri, municipalità di Cagliari, nonostante l'allerta meteo arancione. L'acqua piovana non drenata è scesa dalle zone di Monreale e Barraccamanna, trasformando il quartiere in una piscina naturale in pochi minuti. Le serrande dei negozi e garage sono stati sommersi. Piazza Italia e via Santa Maria Chiara sono state le zone più colpite.
Ma questo non è un evento isolato. Pirri si allaga a ogni pioggia intensa. Le cisterne di accumulo installate dal comune di Cagliari si sono dimostrate inefficaci. Ma qual è la vera causa per cui il centro di Pirri continua a trasformarsi in Venezia nonostante gli interventi? Il problema è un sistema di drenaggio inadeguato, unito alla conformazione naturale del terreno. I residenti di Pirri, nel capoluogo sardo, vivono ormai tra ansia e rassegnazione, costretti a usare paratie a ogni temporale e a subire danni costanti. È necessaria una soluzione definitiva, non solo palliativi. Iscriviti e commenta. Secondo te il comune dovrebbe intervenire subito? Metti like se pensi che i residenti meritino una soluzione definitiva. Grazie anche oggi per avermi seguito. Ci rivediamo al prossimo aggiornamento dalla Sardegna. Ciao e passa una grande giornata. Ogni nubifragio trasforma Pirri in un fiume in piena. Quante volte dobbiamo ancora vivere questa emergenza? Nella notte tra sabato e domenica scorsi un violento nubifragio ha allagato nuovamente Pirri, con strade allagate e case invase dall'acqua. Non si tratta più di un episodio isolato, ma di una crisi strutturale ben conosciuta, documentata dall'Unione Sarda e altri media locali. Nel video completo scoprirai i numeri reali, le cause profonde e le soluzioni proposte per risolvere finalmente questa crisi. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola Informa. Se anche tu hai paura ogni volta che piove forte a Pirri, iscriviti per restare aggiornato su questa emergenza e lascia un like per dire basta agli allagamenti. In Sardegna 128.000 famiglie vivono in condizioni di povertà relativa nel 2024, un aumento rispetto all'anno scorso. Quante persone devono ancora soffrire prima che si agisca davvero? Nel video che ti consiglio di vedere se sei interessato a saperne di più, analizzeremo i numeri reali, le cause profonde e le soluzioni possibili per questa emergenza sociale. In Sardegna l'importo medio della pensione è 867 euro al mese, molto sotto la media nazionale di 1020 euro. Sai che oltre il 63% dei pensionati sardi riceve meno di 1000 euro? Parliamo di tante persone con redditi bassi in una regione dove il costo della vita è sempre più alto. Nella versione più lunga di questo video scopriremo tutti i numeri, le cause e le proposte per migliorare la vita dei nostri pensionati. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola Informa. Se la situazione delle pensioni in Sardegna ti tocca da vicino, iscriviti al canale e metti un like per far sentire la voce dei nostri pensionati. 1 su 6 adolescenti sardi abbandona la scuola, il secondo tasso più alto d'Italia. 1 su 4 non fa mai sport, il dato peggiore del paese. E quando hanno bisogno di aiuto psicologico, ci sono solo 18 posti letto in tutta la Sardegna. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola Informa. Oggi parliamo di un problema di cui nessuno vuole parlare. I nostri ragazzi stanno male e i numeri lo dimostrano. I dati che ti mostro vengono dal 16° Atlante dell'infanzia a rischio di Save the Children, intitolato Senza filtri. Numeri ufficiali, non opinioni. Nel video intero scoprirai perché la Sardegna ha il secondo tasso più alto di dispersione scolastica in Italia, cosa fanno i nostri adolescenti nel tempo libero, perché quasi 1 su 4 non fa sport e soprattutto cosa possiamo fare concretamente prima che un'intera generazione venga persa. Perché qui non si parla di statistiche, si parla del futuro della nostra isola. Entro i prossimi anni la Sardegna potrebbe vedere crescere enormemente il numero di pale eoliche, una trasformazione che qualcuno definisce necessaria e altri temono come un possibile degrado irreversibile. Energia sostenibile o rischio per il nostro paesaggio? La strada che sceglieremo influenzerà il futuro della nostra isola. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola Informa. Se vuoi sapere cosa sta cambiando nei Sulcis con le nuove pale eoliche, iscriviti e lascia un like, così portiamo più voce alle comunità che vivono a questi territori. Il dibattito sull'installazione dei parchi eolici in Sardegna è sempre più acceso, quasi esplosivo. Le fonti ufficiali della regione parlano chiaro. C'è la volontà di aumentare in modo significativo la quota di energia rinnovabile, portandola a livelli mai raggiunti prima. Ma la domanda che molti si fanno è la stessa: a quale prezzo? Ti invito a guardare il video completo, dove analizzeremo i numeri più aggiornati, le ragioni dietro questa accelerazione e le posizioni, spesso contrastanti, delle comunità locali. Ci addentreremo in un confronto che divide paesi, associazioni, amministratori e cittadini e capiremo insieme se le pale eoliche rappresentano un passo avanti per la Sardegna o se rischiamo di trasformare paesaggi e territori unici al mondo. Settembre 2018. Un lago tranquillo, l'Omodeo, diventa teatro di uno dei delitti più scioccanti della cronaca nera sarda.
Manuel Careddu, 18 anni, scompare da Macomber e pochi giorni dopo emergono le prime verità. È stato attirato in un agguato, ucciso brutalmente e gettato in acqua da ragazzi poco più grandi di lui. A confermare la dinamica è il tribunale di Oristano. Ma questa storia, per quanto terribile, non è un caso isolato. È il simbolo di qualcosa di più grande, la crescita della violenza giovanile e del disagio sociale in Sardegna. Oggi entriamo dentro quel mondo, senza filtri. Se vuoi che casi come quello di Manuel non vengano dimenticati, lascia un like e iscriviti. Aiutiamo insieme a far sentire la voce della Sardegna. Quando si parla di turismo in Sardegna, l'immaginario corre subito verso spiagge da sogno, paesaggi incontaminati e milioni di turisti che in estate riempiono l'isola. Nel 2024 l'isola ha registrato 18,9 milioni di presenze turistiche, crescita del 15,4% rispetto al 2023, con 10 milioni di presenze internazionali, il miglior risultato di sempre, superando persino i livelli pre-pandemici del 2019. Ma dietro quella cartolina perfetta c'è un mondo che in pochi raccontano, quello dei lavoratori stagionali, ed è qui che emergono numeri, testimonianze e realtà che stridono violentemente con l'immagine patinata dell'isola turistica. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola Informa. Se vuoi capire davvero cosa succede nel lavoro stagionale in Sardegna, iscriviti, lascia un like e dai un'occhiata al video completo dove ogni dato ti sarà raccontato. Ci sono numeri che non dovrebbero mai diventare abitudine, numeri che, quando li leggi, ti gelano il sangue più di una notte di maestrale. 914 persone in meno, solo nel 2024, 100.000 in 10 anni. È come se ogni 12 mesi un intero paese sardo scomparisse dalla mappa. E il taglio che fa più male è uno. Non sono gli anziani a partire. Sono i giovani, quelli tra i 18 e i 34 anni, quelli che dovrebbero rappresentare il domani, e che invece chiudono la valigia e se ne vanno. La Sardegna sta spegnendo, lentamente, giorno dopo giorno. E questa, anche se nessuno sembra volerlo ammettere davvero, è la più grande crisi demografica della nostra storia recente. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola Informa. E prima di andare avanti, se anche tu senti che il futuro della nostra terra ti tocca dentro, lascia un like e iscriviti. Più siamo, più possiamo far arrivare questa realtà dove serve. La verità è che la Sardegna sta cambiando. Le Baleari crescono, le Canarie crescono, noi no. Dal 2016 al 2025 abbiamo perso il 5,8% dei residenti. Nel 2023 sono nati 7.242 bambini, ma i decessi sono stati oltre 18.700. Ogni nuovo vagito viene sommerso da 3 silenzi. Età media 49 anni, 281 anziani ogni 100 giovani. E mentre noi ci raccontiamo che siamo abituati, che i paesi si svuotano da sempre, i dati ci urlano un'altra storia. I giovani sardi stanno scappando. E allora facciamo questo viaggio, guardiamo la realtà senza filtri. Mentre tu dormi, loro sono svegli. Mentre tu sei sicuro, loro corrono verso il pericolo. Nel 2024 il 118 sardo ha gestito 214.574 richieste di soccorso. Gli soccorritori hanno volato 2.135 volte, affrontando venti, pioggia e montagne impervie. Il soccorso alpino ha effettuato 12.063 missioni in tutta Italia, salvando 11.789 persone. Chi sono i veri eroi della Sardegna? Non indossano mantello, non fanno passerelle. Indossano divisa, casco, zaino e ogni giorno rischiano la vita per chi non può difendersi. Viviamo in un'isola di bellezza straordinaria, ma anche di rischi nascosti. Montagne impervie che sembrano dolci da lontano, mari tempestosi che cambiano direzione in pochi minuti, strade isolate, paesi lontano dai servizi di emergenza. Ogni giorno, quando la vita vacilla, quando un cuore smette di battere o un piede scivola su una roccia, ci sono loro. I vigili del fuoco, i carabinieri, i medici del 118, i soccorritori alpini e speleologici, i volontari della protezione civile. Persone comuni che compiono gesti straordinari. Il video completo che troverai collegato a questo short non è solo un ringraziamento generico, è un racconto dei numeri reali, delle storie vere, delle decisioni immediate, della fatica fisica e psicologica, del carico invisibile che portano sulle spalle, perché la loro dedizione non può rimanere silenziosa. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola Informa. Prima di scoprire chi sono davvero gli eroi silenziosi della Sardegna, iscriviti e lascia un like. Così, oltre a supportarmi e a spronarmi a continuare a portare questi contenuti, resti sempre aggiornato sulle storie che contano davvero. Mentre guardi questo video, in questo preciso istante, in un remoto paese della Barbagia una giovane ragazza sta lottando con la mancanza di internet per completare i suoi compiti scolastici. Sta aspettando che una pagina si carichi, che un video si avvii, che un file venga scaricato. Minuti che diventano ore, frustrazione che diventa rassegnazione.
Ogni click che non risponde, ogni caricamento che si interrompe è un piccolo ostacolo che si accumula fino a diventare un muro invisibile davanti ai suoi sogni e alla sua educazione. Immagina la frustrazione di dover ricominciare da capo ogni volta che la connessione cade, di perdere il lavoro fatto, di vedere i compagni di classe andare avanti mentre tu resti bloccato davanti a uno schermo che non risponde. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola in Forma. Se vuoi capire davvero cosa significa vivere senza internet in Sardegna e sostenere queste storie, iscriviti al canale, lascia un like e guarda il video completo, dove parlo del problema della mancanza di connessione in Sardegna. Insieme possiamo far sentire la voce di chi oggi è tagliato fuori. Dicembre 2025. A Sassari l'acqua esce dal rubinetto solo 12 ore al giorno. A Nuoro le chiusure proseguono da quasi un anno, a giorni alterni. Nel Sulcis gli invasi sono al 25% della capacità e in comuni come Sorso, Sennori, Ittiri, l'acqua viene razionata con interruzioni notturne che partono dalle 3 del pomeriggio e si protraggono fino alle 6 del mattino. La Sardegna, circondata dal mare, circondata da acqua, sta letteralmente morendo di sete. Non è un'emergenza temporanea durata pochi mesi, è il risultato di anni di siccità strutturale. Un cambiamento climatico accelerato e una rete idrica che perde oltre la metà dell'acqua trasportata. Questo è il racconto di come la nostra isola sta affrontando una delle crisi più drammatiche della sua storia recente. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola in Forma. Per non perdere approfondimenti su ciò che sta accadendo in Sardegna, iscriviti al canale e sostieni il video con un like. Se ti chiedessi qual è la prima immagine che ti viene in mente pensando alle parole pronto soccorso in Sardegna, cosa risponderesti? Probabilmente penseresti a lunghe attese, a corridoi follati, barelle nei corridoi, medici e infermieri che corrono senza sosta. Un senso di caos, di emergenza perenne. Ma sai una cosa? Questa immagine non è nata per caso. È il risultato di scelte, di riforme, di eventi che messi in fila uno dopo l'altro hanno creato una tempesta perfetta. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui, sull'Isola in Forma. Oggi voglio portarti con me in questo viaggio per capire le radici profonde di questa crisi. Partiremo dal 2010, attraverseremo lo shock del Covid e atterreremo nella situazione critica di oggi. Perché solo capendo il passato possiamo pretendere un futuro diverso per la nostra salute. Questa non è solo cronaca, è la storia della tua salute, della salute dei tuoi cari. Se ti interessa approfondire l'argomento, trovi il video completo collegato a questo short. Grazie per la visita e passa una splendida giornata. Yacht da milioni di euro, boutique dove una borsa costa quanto uno stipendio annuale, spiagge che sembrano uscite da un sogno. Per il mondo intero Arzachena è questo. La Costa Smeralda, il paradiso creato dall'Aga Khan negli anni 60, la meta delle vacanze più esclusive del pianeta. Ma oggi ti porto dall'altra parte della cartolina, perché dietro quella vetrina dorata c'è un'altra Arzachena, una comunità di 13.000 anime che sta scoprendo con orrore di avere un problema. Un problema fatto di violenza, di omicidi, di giovani che si tolgono la vita in silenzio. E la domanda che dobbiamo farci è semplice, ma terribile. Com'è possibile che tutto questo accada proprio qui, nel cuore dell'Uso sardo? Resta con me, perché quello che ti sto per raccontare non è solo cronaca nera. È la storia di un paradosso crudele, di una comunità divisa in due, di ragazzi che gridano aiuto mentre il mondo intorno a loro brinda con champagne da 1.000 euro a bottiglia. Cominciamo dall'ultimo colpo al cuore. L'11 settembre 2025 Cinzia Pinna scompare. 33 anni di Castelsardo. Per 14 giorni interminabili una comunità intera ha sperato, cercato, pregato. Poi la verità peggiore. Il suo corpo viene trovato nelle campagne tra Palau e Arzachena. A confessare l'omicidio è Emanuele Ragnedda, 41 anni, imprenditore vitivinicolo. Un femminicidio che squarcia il velo su una violenza di genere che non risparmia nessuno. Nemmeno in luoghi che sembrano più sereni. Ma Cinzia purtroppo è solo l'ultima vittima di una scia che stiamo per percorrere insieme. Trovi il resto del discorso nel mio video completo collegato a questo short. Mi piacerebbe molto leggere la tua esperienza. E detto ciò, grazie per la tua pazienza e ci vediamo al prossimo video. Buona giornata. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola in Forma. Immagini svegliarti la mattina per andare all'università. Ti prepari, fai colazione. Controlli di avere tutto in borsa, cellulari, portafoglio, chiavi e spray al peperoncino. No, non stai andando in un vicolo buio alle 3 di notte, stai semplicemente per prendere l'autobus. Un gesto normale, quotidiano, ma in Sardegna nel 2025 per alcune ragazze questo è diventato un atto di coraggio. Lo sapevi che persino un viaggio su un autobus nella nostra isola può trasformarsi in un'esperienza di paura?
Che ci sono giovani studentesse che devono calcolare dove sedersi per non essere molestate? Che devono pensarci 2 volte prima di indossare una gonna? Questa non è una storia che arriva da chissà dove. Sta succedendo adesso, qui, sulla tratta San Luri-Cagliari. E quello che ti racconterò oggi non è solo cronaca, ma è sintomo di una malattia profonda che la nostra Sardegna ancora non riesce a curare: la violenza contro le donne. Resta con me, perché questa è una storia che riguarda tutti noi, e i numeri che ti mostrerò ti faranno capire la gravità della situazione. Ti lascio il video completo alla fine di questo short, nel caso tu fossi interessato o interessata a guardarlo. In ogni caso, grazie per il supporto, un abbraccio e stammi bene. Immagina di vivere in uno dei posti più belli del mondo. Mare cristallino, una storia che affonda le radici nella notte dei tempi. La Sardegna, un paradiso. Eppure, dentro, c'è un vuoto che divora, un peso che non si riesce a spiegare, una stanchezza che non passa mai, neanche dopo aver dormito ore. Questo è quello che provano 145.000 sardi ogni singolo giorno. Quasi 1 su 10 di noi combatte una guerra silenziosa, una guerra contro un nemico invisibile che non fa rumore, ma che divora l'anima: la depressione. E c'è un dato che dovrebbe farci riflettere tutti. La Sardegna ha uno dei tassi più alti d'Italia di sintomi depressivi significativi e duraturi. Un primato terribile, vissuto troppo spesso in solitudine e vergogna. Ma qualcosa sta cambiando. Tra il 2022 e il 2023 i pazienti sardi trattati per depressione nei servizi pubblici sono triplicati, da 10,5 a 37,5 ogni 10.000 abitanti, in un solo anno, triplicati. Cosa sta succedendo alla nostra isola? Siamo diventati improvvisamente tutti più depressi? O finalmente stiamo trovando il coraggio di dire no, sto male? Oggi ti porto dentro questa emergenza silenziosa. Ti racconto chi sono le persone che soffrono, quali sono le radici profonde del nostro male di vivere e perché forse stiamo finalmente imparando a chiedere aiuto. Ma ti racconto anche di speranza, di cure che funzionano, di persone che ce l'hanno fatta. Perché parlarne non è deprimersi, è il primo passo per guarire. Guarda il video completo sulla salute mentale qui in Sardegna. In descrizione trovi anche 4 libri da prendere su Amazon se ti interessa esaminare questo argomento complesso. Grazie per essere passato, un abbraccio e ti auguro un buon proseguimento di giornata. Immagina l'alba sulla statale 196 nel Campidano. Il cielo è ancora scuro, l'aria frizzante. Per migliaia di sardi come Giacomo Pilloni, 45 anni, è l'ora di correre al lavoro. Ma quel mattino dell'8 ottobre 2025 la routine si è spezzata in un attimo. Un'ombra nel buio, una manovra disperata, uno schianto violentissimo. Giacomo non ce l'ha fatta. E sai qual è la parte più agghiacciante? Secondo le testimonianze, tutto sarebbe iniziato da un monopattino, un semplice monopattino elettrico, apparso dal nulla, su una strada statale, senza luci, senza giubbotto infrangente. Un fantasma sull'asfalto che ha innescato una catena di eventi finita in tragedia. È davvero possibile che un mezzo così piccolo possa causare la morte di un uomo? La risposta purtroppo è sì. E quello che scoprirai oggi ti farà guardare le strade sarde con occhi completamente diversi. Perché dietro la morte di Giacomo Pilloni si nasconde un'emergenza silenziosa che ci riguarda tutti. Un'emergenza fatta di regole ignorate, controlli inesistenti e testimonianze che raccontano di un Far West quotidiano sulle nostre strade. Resta con me, perché questa è una storia che devi ascoltare. Scoprirai tutto il discorso nel video completo. Grazie infinite per il tuo tempo, la tua attenzione e passi una bella giornata. Hai presente quel ronzio fastidioso che senti nelle sere d'estate? Quella zanzara che ti gira intorno mentre cerchi di goderti il fresco dopo una giornata di caldo? Ecco, immagina per un attimo che quella puntura, quella piccola e banale puntura, possa trasportare qualcosa di molto più serio di un semplice prurito.
Immagina di essere nel tuo giardino, a Oristano, o Cabras, o in uno dei tanti paesi vicini agli standi. È agosto, fa un caldo maledetto, sei riuscito a prendere il fresco. Una zanzara ti punge. Niente di strano, succede ogni sera. Ma quella zanzara potrebbe essere portatrice di un virus che, nel peggiore dei casi, può ucciderti. Non è un film dell'orrore, non è fantascienza, è la realtà della Sardegna del 2025. Nell'Oristanese solo quest'anno ci sono stati 39 contagi confermati di febbre del Nilo occidentale, il West Nile virus. 39 persone che hanno sviluppato sintomi. 4 di loro non ce l'hanno fatta. 4 vite spezzate da una puntura di zanzara. Qui nella nostra isola. Ma la cosa che forse ti sorprenderà di più è questa. Quei 39 casi sono solo la punta dell'iceberg. Gli esperti stimano che in tutta Italia ci siano state oltre 10.000 infezioni da West Nile nel 2025. 10.000. La maggior parte delle persone non sa nemmeno di essere stata infettata, perché l'80% dei casi è asintomatico. Ma quell'altro 20%, di quello dobbiamo parlare. Oggi ti racconto una storia che parte da lontano, dall'Uganda del 1937, attraversa l'Africa e l'Europa e arriva dritta dritta nelle nostre case, nei nostri giardini, nei nostri standi. È la storia di come un virus, le zanzare e i cambiamenti climatici stiano creando una tempesta perfetta, proprio qui, in Sardegna. E soprattutto è la storia di cosa possiamo fare noi per proteggerci. E sta con me, perché questa è la cronaca di un cambiamento che sta trasformando la nostra terra. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola in Forma. Questo è solo un assaggio. Nel video lungo ti spiego tutto nei dettagli. Grazie anche oggi per la visione. Se ti capita, ammazza il zanzare anche da parte mia e ci vediamo al prossimo video. Immagina di svegliarti e vedere il cielo rosso sopra casa tua, di sentire l'odore acre del fumo che entra dalle finestre, di guardare verso la montagna che conoscevi da una vita e vederla trasformata in un inferno di fiamme. Non è un film, è quello che hanno vissuto migliaia di sardi nell'estate del 2025. E quest'anno è stato davvero critico. Ogni estate la nostra isola si risveglia sotto una cappa di fumo, ma il 2025 ha segnato un punto di non ritorno. I numeri sono chiari, drammatici, impossibili da ignorare. Oltre 3.000 ettari bruciati solo in Sardegna. Per darti un'idea, parliamo di una superficie grande quanto più di 4.000 campi da calcio, andati in fumo. Ma il dato più agghiacciante non è questo, è che la metà di questi incendi è stata appiccata volontariamente. Qualcuno, in carne e ossa, sta bruciando la nostra terra. Oggi ti racconto l'emergenza incendi del 2025, come non l'hai mai sentita. Con i dati, con le storie, con la cronaca di un'isola che continua a bruciare anno dopo anno. E ti spiego perché dietro ogni fiamma c'è molto più di un semplice rogo. C'è l'abbandono, la criminalità, il cambiamento climatico e una terra che muore lentamente. Le immagini fanno paura, ma i numeri lo fanno ancora di più. Ti spiego tutto nel video completo. Metti un like se anche tu pensi che la Sardegna meriti più protezione e iscriviti al canale per aiutarmi a far conoscere la verità dietro questi incendi. Grazie mille per la visione, stammi bene e passa un buon proseguimento di giornata. Hai presente, no, quel ronzio fastidioso che senti nel sera d'estate? Quella zanzara che ti gira intorno mentre cerchi di goderti il fresco dopo una lunga giornata di caldo? Ecco, immagina per un attimo che quella puntura, quella piccola e banale puntura, possa trasportare qualcosa di molto più serio di un semplice prurito. Immagina di essere nel tuo giardino, a Oristano, a Cabras o in uno dei tanti paesi vicini agli standi. È agosto, fa un dannato caldo, sei uscito a prendere il fresco. Una zanzara ti punge, niente di strano, succede ogni sera. Ma quella zanzara potrebbe essere portatrice di un virus che nel peggiore dei casi può ucciderti. No, non è un film dell'orrore, non è fantascienza, è la realtà della Sardegna del 2025. Cagliari, scoperto porto dell'hashish, sequestrati 317 kg in Sardegna. La Sardegna detiene un primato nazionale che nessuno vorrebbe. 2/3 di tutta la cannabis sequestrata in Italia nel 2024 arriva dalla nostra isola. Oltre 100.000 piante scoperte in un solo anno. Il porto di Cagliari è diventato il punto d'ingresso numero 1 per l'hashish in Italia. E i sequestri di droghe sintetiche? Aumentati dell'8.240%. Ma c'è qualcosa che non torna in questi numeri. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola in Forma. Metti like e iscriviti per scoprire nuovi approfondimenti sui problemi che colpiscono la nostra terra. E a proposito, ti rimando al video completo di questo argomento se vuoi saperne di più. Grazie per il supporto e stammi bene. Ciao.
Droghe sintetiche in Sardegna, da 5 dosi nel 2023 a 417 nel 2024, un aumento dell'8.240%. E la cocaina? Più 48,5%. La nostra isola non è più quella di una volta. La cannabis è solo la punta dell'iceberg. Il report del Viminale evidenzia una crescita drammatica anche per altre sostanze stupefacenti che stanno invadendo la Sardegna. Iniziamo dalla cocaina. Nel 2023 nella nostra isola erano stati sequestrati 114 kg di cocaina. Nel 2024 169,35 kg, un salto del 48,5% in 12 mesi, quasi la metà in più di polvere bianca che circola nelle nostre città. L'hashish segue la stessa tendenza preoccupante. Nel 2023 ne erano stati fermati 240,64 kg. Quest'anno siamo arrivati a 383,53 kg. L'aumento qui è ancora più pesante, più 59,4%, quasi il 60% in più di hashish sequestrato in Sardegna rispetto all'anno scorso. Ma preparati, perché il dato che davvero spaventa riguarda le droghe sintetiche. Ecstasy, anfetamine, metanfetamine, nuove sostanze psicoattive che arrivano dai laboratori clandestini dell'Est Europa. Nel 2023 in Sardegna erano state sequestrate appena 5 dosi in polvere. Nel 2024 417 dosi, hai capito bene. Da 5 a 417 dosi, un aumento dell'8.240%. Un numero che ti lascia senza fiato. Sardegna, pronto soccorso bloccato, solo 53%. La Sardegna è ultima in Italia per il trattamento degli ictus ischemici. Solo il 42,3% degli infarti viene trattato in tempo, contro una media nazionale del 56%. E in pronto soccorso? Appena il 53% delle visite viene eseguito nei tempi previsti. Il report Agenas 2024 boccia la nostra isola sulle cure salvavita. Resta fino alla fine per scoprire tutti i dati allarmanti che riguardano la sanità sarda e cosa significa questo per te e la tua famiglia. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola in Forma. Prima di continuare ti chiedo di iscriverti per rimanere aggiornato sulla Sardegna, lasciare like al video e di commentare così da poter discutere insieme di questa situazione interessante e allo stesso tempo preoccupante. Il sabato sera di diverse settimane fa, a Cagliari, un quindicenne accoltella un coetaneo in pieno centro. 3 coltellate, vittima in chirurgia toracica. L'aggressore arrestato per tentato omicidio. Quello che sta succedendo nelle nostre piazze è allarmante. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola in Forma. Iscriviti al canale e resta fino alla fine per capire perché questi giovani ragazzi arrivano a questo punto. L'aggressione è avvenuta un sabato sera tra le 20 e le 21 in via Sicilia, all'incrocio con via Napoli, nel cuore della Marina di Cagliari. Dopo un battibecco, spintoni e schiaffi, uno dei 2 ragazzi è stato un coltello da cucina lungo 30 cm e ha colpito il coetaneo almeno 3 volte. Decine di testimoni hanno assistito alla scena, tra cui gli amici della vittima. Il quindicenne ferito, residente tra Capoterra e Quartucciu, è stato trasferito d'urgenza all'ospedale Abruzzo, nel reparto di chirurgia toracica. Prognosi riservata, ma non è in pericolo di vita. L'aggressore, un calaritano di 15 anni, è stato arrestato poche ore dopo dai carabinieri e dalla polizia e trasferito all'istituto di prima accoglienza per minorenni a Quartucciu. Ma qual è stata la vera causa di tanta violenza? Secondo gli inquirenti, futili motivi, ma le indagini hanno rivelato che dietro c'era uno screzio avvenuto qualche giorno prima. I 2 si conoscevano solo di vista. Solo 1161 aziende sarde hanno investito in digitale nel 2024, su decine di migliaia di imprese. Il 70% delle nostre imprese non investe nel futuro e quando chiudono, diciamo, colpa della crisi. Ma la crisi siamo noi. Questo video parla di un problema di cui nessuno vuole parlare. La Sardegna sta perdendo il treno dell'innovazione e quando perdi questo treno non torni più indietro. I dati che ti mostro oggi vengono dall'Istat, elaborati da Confartigianato Imprese Sardegna. Numeri ufficiali, non opinioni. Ti mostrerò perché le nostre imprese stanno frenando, quali sono le conseguenze reali per i lavoratori sardi e cosa possiamo fare prima che diventi troppo tardi. Perché qui non si parla solo di tecnologia, si parla di lavoro, di futuro, di restare o andarsene. Resta fino alla fine, i numeri peggiori arrivano dopo. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola in Forma. Aiutami subito a rompere il silenzio su questo argomento cruciale per il futuro della Sardegna.
Metti mi piace e iscriviti al canale per far viaggiare l'informazione. Immagina un mondo in cui il tuo lavoro, un pilastro della nostra comunità da generazioni, è improvvisamente minacciato da qualcosa di invisibile. Per i sardi questo non è un romanzo distopico, è l'impatto reale dell'intelligenza artificiale che sta rimodellando le loro antiche industrie. La nostra cultura unica resisterà a questa ondata tecnologica o la forza lavoro dell'isola si trasformerà in modo irriconoscibile? Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola Informa. Se vuoi capire come l'intelligenza artificiale cambierà il lavoro in Sardegna, iscriviti al canale e attiva la campanella per non perdere le analisi sui problemi della nostra isola. Oggi parliamo di un problema che nessuno sta affrontando apertamente in Sardegna. L'intelligenza artificiale sta per cambiare radicalmente il mercato del lavoro. E non sto parlando di fantascienza o di un futuro lontano, sto parlando di adesso. I dati che ti mostrerò vengono da fonti ufficiali, Istat, Confartigianato Imprese Sardegna, Eurostat, numeri reali, non opinioni. In questo video scoprirai quanti lavoratori sardi rischiano di perdere il posto a causa dell'automazione, quali settori tradizionali della nostra isola sono più vulnerabili, perché le nostre imprese non sono pronte e soprattutto cosa possiamo fare concretamente prima che sia troppo tardi. Perché il problema non è l'intelligenza artificiale in sé, il problema è che la Sardegna non si sta preparando abbastanza velocemente. 7 morti ogni 100.000 abitanti. La Sardegna è la regione più pericolosa d'Italia per mortalità stradale, più pericolosa del Veneto, più pericolosa della Lombardia. Nel 2024 113 persone non sono tornate a casa, 113 famiglie distrutte. Perché? Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola Informa. In questo video ti mostro i numeri reali degli incidenti stradali in Sardegna nel 2024, dati che arrivano dall'ACI e dall'Istat. Ti spiego le cause profonde che nessuno racconta e ti mostro che le soluzioni esistono, ma vanno oltre le linee bianche nell'asfalto. Perché il problema non sono solo le strade, il problema è un sistema che non funziona. E oggi andiamo a fondo. Resta fino alla fine, perché scoprirai cosa possiamo fare tutti noi per cambiare questa situazione. Se vuoi rimanere informato su cronache e problemi reali della Sardegna, iscriviti al canale e attiva la campanella. 42 siti UNESCO del Mediterraneo rischiano di scomparire entro il 2100. La Sardegna ne ha 2. Barumini e le Domus de Janas potrebbero non esistere più per i nostri nipoti. Cosa sta succedendo? Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola Informa. Per non perdere l'analisi completa su come salvare il patrimonio UNESCO in Sardegna prima che sia troppo tardi, metti like e iscriviti. Nel 2025 la Sardegna ha ottenuto il secondo riconoscimento UNESCO con le Domus de Janas, 3.500 tombe preistoriche sparse in 100 comuni. Un traguardo storico, ma dietro la celebrazione si nasconde una realtà preoccupante. In questo video ti mostro i numeri reali delle minacce ai nostri siti UNESCO, i dati sul cambiamento climatico, la pressione turistica record del 2024 e i conflitti tra conservazione e sviluppo. Ti spiego cosa rischiamo di perdere e cosa possiamo fare prima che sia troppo tardi. Allerta shock a Cagliari. Il nubifragio della notte ha trasformato Pirri in un fiume in piena. Via Balilla e Piazza Italia sott'acqua, residenti con l'acqua alle ginocchia. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola Informa. Se anche tu vuoi rimanere aggiornato sulle emergenze e i problemi della Sardegna, iscriviti al canale e metti like per supportare questa divulgazione. L'emergenza è scattata nella notte tra sabato e domenica a Pirri, municipalità di Cagliari, nonostante l'allerta meteo arancione. L'acqua piovana, non drenata, è scesa dalle zone di Monreale e Barraccamanna, trasformando il quartiere in una piscina naturale in pochi minuti. Le serrande dei negozi e i garage sono stati sommersi. Piazza Italia e via Santa Maria Chiara sono state le zone più colpite. Ma questo non è un evento isolato. Pirri si allaga a ogni pioggia intensa. Le cisterne di accumulo installate dal comune di Cagliari si sono dimostrate inefficaci. Ma qual è la vera causa per cui il centro di Pirri continua a trasformarsi in Venezia nonostante gli interventi? Il problema è un sistema di drenaggio inadeguato, unito alla conformazione naturale del terreno. I residenti di Pirri, nel capoluogo sardo, vivono ormai tra ansia e rassegnazione, costretti a usare paratie a ogni temporale e a subire danni costanti. È necessaria una soluzione definitiva, non solo palliativi. Iscriviti e commenta. Secondo te il comune dovrebbe intervenire subito? Metti like se pensi che i residenti meritino una soluzione definitiva. Grazie anche oggi per avermi seguito. Ci rivediamo al prossimo aggiornamento dalla Sardegna. Ciao e passa una grande giornata. Ogni nubifragio trasforma Pirri in un fiume in piena.
Quante volte dobbiamo ancora vivere questa emergenza? Nella notte tra sabato e domenica scorsi un violento nubifragio ha allagato nuovamente i Pirri, con strade allagate e case invase dall'acqua. Non si tratta più di un episodio isolato, ma di una crisi strutturale ben conosciuta, documentata dall'Unione Sarda e altri media locali. Nel video completo scoprirai i numeri reali, le cause profonde e le soluzioni proposte per risolvere finalmente questa crisi. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola Informa. Se anche tu hai paura ogni volta che piove forte a Pirri, iscriviti per restare aggiornato su questa emergenza e lascia un like per dire basta agli allagamenti. In Sardegna 128.000 famiglie vivono in condizioni di povertà relativa nel 2024, un aumento rispetto all'anno scorso. Quante persone devono ancora soffrire prima che si agisca davvero? Nel video che ti consiglio di vedere se sei interessato a saperne di più, analizzeremo i numeri reali, le cause profonde e le soluzioni possibili per questa emergenza sociale. In Sardegna l'importo medio della pensione è 867 euro al mese, molto sotto la media nazionale di 1020 euro. Sai che oltre il 63% dei pensionati sardi riceve meno di 1000 euro? Parliamo di tante persone con redditi bassi in una regione dove il costo della vita è sempre più alto. Nella versione più lunga di questo video scopriremo tutti i numeri, le cause e le proposte per migliorare la vita dei nostri pensionati. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola Informa. Se la situazione delle pensioni in Sardegna ti tocca da vicino, iscriviti al canale e metti un like per far sentire la voce dei nostri pensionati. 1 su 6 adolescenti sardi abbandona la scuola, il secondo tasso più alto d'Italia. 1 su 4 non fa mai sport, il dato peggiore del paese. E quando hanno bisogno di aiuto psicologico, ci sono solo 18 posti letto in tutta la Sardegna. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola Informa. Oggi parliamo di un problema di cui nessuno vuole parlare. I nostri ragazzi stanno male e i numeri lo dimostrano. I dati che ti mostro vengono dal 16° Atlante dell'infanzia a rischio di Save the Children, intitolato Senza filtri, numeri ufficiali, non opinioni. Nel video intero scoprirai perché la Sardegna è il secondo tasso più alto di dispersione scolastica in Italia, cosa fanno i nostri adolescenti nel tempo libero, perché quasi 1 su 4 non fa sport e soprattutto cosa possiamo fare concretamente prima che un'intera generazione venga persa. Perché qui non si parla di statistiche, si parla del futuro della nostra isola. Entro i prossimi anni la Sardegna potrebbe vedere crescere enormemente il numero di pale eoliche. Una trasformazione che qualcuno definisce necessaria e altri temono come un possibile degrado irreversibile. Energia sostenibile o rischio per il nostro paesaggio? La strada che sceglieremo influenzerà il futuro della nostra isola. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola Informa. Se vuoi sapere cosa sta cambiando nei Sulcis con le nuove pale eoliche, iscriviti e lascia un like, così portiamo più voce alle comunità che vivono a questi territori. Il dibattito sull'installazione dei parchi eolici in Sardegna è sempre più acceso, quasi esplosivo. Le fonti ufficiali della regione parlano chiaro. C'è la volontà di aumentare in modo significativo la quota di energia rinnovabile, portandola a livelli mai raggiunti prima. Ma la domanda che molti si fanno è la stessa. A quale prezzo? Ti invito a guardare il video completo, dove analizzeremo i numeri più aggiornati, le ragioni dietro questa accelerazione e le posizioni, spesso contrastanti, delle comunità locali. Ci addentreremo in un confronto che divide paesi, associazioni, amministratori e cittadini. E capiremo insieme se le pale eoliche rappresentano un passo avanti per la Sardegna, o se rischiamo di trasformare paesaggi e territori unici al mondo. Settembre 2018. Un lago tranquillo, l'Omodeo, diventa teatro di uno dei delitti più scioccanti della cronaca nera sarda. Manuel Careddu, 18 anni, scompare da Macomere e pochi giorni dopo emergono le prime verità. È stato attirato in un agguato, ucciso brutalmente e gettato in acqua da ragazzi poco più grandi di lui. A confermare la dinamica è il tribunale di Oristano. Ma questa storia, per quanto terribile, non è un caso isolato. È il simbolo di qualcosa di più grande, la crescita della violenza giovanile e del disagio sociale in Sardegna. Oggi entriamo dentro quel mondo, senza filtri. Se vuoi che casi come quello di Manuel non vengano dimenticati, lascia un like e iscriviti. Aiutiamo insieme a far sentire la voce della Sardegna. Quando si parla di turismo in Sardegna, l'immaginario corre subito verso spiagge da sogno, paesaggi incontaminati e milioni di turisti che in estate riempiono l'isola. Nel 2024 l'isola ha registrato 18,9 milioni di presenze turistiche, crescita del 15,4% rispetto al 2023,
con 10 milioni di presenze internazionali, il miglior risultato di sempre, superando persino i livelli pre-pandemici del 2019. Ma dietro quella cartolina perfetta c'è un mondo che in pochi raccontano, quello dei lavoratori stagionali, ed è qui che emergono numeri, testimonianze e realtà che stridono